Fai piano, che c'hai i piedini delicati. Deve essere un massaggio rilassante, figlia mia. Tu pare che stai suonando la batteria. Su, signor, però non vade così, che non è niente. Ma che non è niente, sciocca, che non sei altro. È successa una disgrazia terribile. Oh, mio figlio, ti rendi conto? Mio figlio Franco sta un'altra volta male con i naravi. Ma esattamente, vostro figlio Franco, ma che vuole? Che cosa? Vostro figlio Franco, ma che vuole? Vola? Mio figlio Franco? Vuole. No. E che è un uccello, che vola? Vuole. Ah, vuole, che vuole? Ah, che vuole? La U, dimmi la U. Vuole. Che vuole? Mio figlio Franco che vuole? Come te lo spiego? Sei talmente ignorante. Mio figlio Franco è un ragazzo troppo intelligente, perciò soffre. Che non ce lo so che è troppo intelligente, signor. Non ce lo so. Ma chi le va nominato per tutto il paese? Ma che geloso? Che è geloso? Di che? È geloso? No. Francese? No, non ce lo so. Un geloso che è un geloso? Non ce lo sapere. Non ce lo sapere? Ma che sei indiano, mo? Non ce lo sapere. Come parla brutta che brutta la lingua, mamma mia. Fatti sciacquo con bicarbonato, magari migliori la sera. Geloso, che accende sulla O. Non ce lo so. Esatto. Non ce lo so. Così Così. va. Ma che ci vuoi sapere il paese? Il paese, queste 4 capre ignoranti. Cosa vuoi che capiscano del male di vivere di mio figlio? Io e mio marito non dovevamo venire a vivere qua, per carità. Non è giusto per noi un ambiente. Mio marito, un professore di latino e greco, colto, sensito, adesso lo vedi così, ma era un uomo normale, diciamo quasi normale, ecco. Capisci? Colto, ma capisci qualcosa di quello che dico? Sì. Ma sei sicuro? Che fai solo che la capire? Ma pare quei cani dentro alle automobili con le colpe che si sponda, dai sponda sta capa! E non fare solo così che mi metti ansia, ma pare mi stai facendo venire una cosa in stomaco! Oh, fermati! Esprimiti, non so, dammi un cenno che stai ascoltando, dimmi... Ecco. Mostra interesse. Sì, ovvero. Nella tua lingua, ma provaci. Riuscite a fare i versi nella vostra lingua? Sì. E allora provaci, santo cielo. Mi sembra di parlare al muro. Con te senza offesa per un muro, per amore di Dio. Dicevo, mio marito è un uomo colto. Sì, ovvero. Ma trovi uno schiaffo! Ma ti do uno schiaffo con questa zappa qua, vedi? Ma che mi fai la filastrocca? Una cosa alla volta. Dicevo, è un professore di latino e greco. Colto, sensibile. Sì. Perciò me lo sono sposato. Ovvero. Ma basta. Mamma mia. Per carità. In sintesi, avere un figlio troppo intelligente è veramente una croce. Non è il problema di tua mamma, per esempio, non esiste, capisci? Beata lei, brava donna, cambia un po' queste carote che stai a mezz'ora. Signor, io però queste dentro agli minestrone non ce le posso mettere, E perché? Dov'è perché sotto ai piedi fagli un massaggio. Fagli agli ugli, magari gli ugli. Si ammorbidiscono, scema. Si cuociono prima. Tu basta che non lo dici agli ospiti, hai capito? Vai ad aprire la porta, vedi chi è, non fare entrare estranei, per carità, con questa... mi alza i piedi da terra, mamma mia, ma che si non ciuccia. Normale che strusciano a terra, mamma mia. Chiara? Chi è? Chiara? Chi è? Chiara, so io. Chi sei? Vattene, non Sono Celeste. hai cambiato colore, vattene, voglio vedere più. No, sono sempre Arrivato io. dopo un'ora. Mia sorella Celeste, Sono sai chi è mia? arrivata. Sai, ti sto parlando!
so, mia sorella Celeste, l'ho chiamata un'ora fa. Aspetta, l'hai chiamata tu, giusto? Sì. Correte, perché mia sorella, come hai detto, vostra sorella sta morendo. Soccorsa. Un'ora ci ha messo per arrivare. Ma vatte. Soccorsa. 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 Io. Soccorsa. Soccorso subito. Soccorsa subito. Che sei nata italianona, bravissima, che sei l'italiana, bravissima. Ma che sei corsa su, è corsa subito, è corsa. Se guarda, ha chiamato un'ora fa, ma sei sicuro che hai telefonato a lei? Come no? Come dici? In sta lingua, come hai fatto? Che cosa hai detto? Come hai detto? Curit! Come? Curit! Aveva ragione lei allora. Scusa. Io ho detto avete sbagliato. Certo, chi è sto Cuite? Cuite, chi è? Casa Cuite, chi è Cuite? No, ci ha detto decore. Ci ho detto decore. Decore. Mamma mia, ci ho detto decore. Non ho capito. Ci ho detto decore, è cinese quasi, eh? Ma come fa? Ma dove l'hai messo? Ma io non lo so, ci ho detto decore, poverella, allora ha ragione, mi fa una brutta figura. Io l'ho saputo al mercato. Niente di bene. Sì. Cioè che sta notizia è arrivata al mercato? Sì. Cioè l'hanno tradotta al mercato? Non lo so se l'hanno tradotto. C'erano gli interpreti al mercato? Sì, viene così. Viene così, gente che la capisce. Cose pazze, ma che stavi comprando al mercato così importante, tale da distrarti dal soccorso per tua sorella? No, Chiara, è un po'... Io potevo morire. No, niente, la spesa normale. No, fa così, no. Potevo morire. Arrivavo direttamente per i funerali. Niente di meno. No, quali funerali, no? Non venivi ai funerali? Sì, veniva ai funerali. Ah, ci piaceva venire ai funerali? No, vedi? ma quali funerali, Chiara? Che stavi comprando al mercato? Poco di verdura. E friariella, No, faccia no. mia, No, spinaci. Non ci credi, spinaci non ti piace, c'è No, il ferro dentro, si appesantisce, sta scemo, si crede che il ferro è proprio il ferro. Così che passa. Però fa Dici, no, bene. il ferro no, perché mi faccio più pesare. Non è. Poi fanno male le gambe, capito? Fanno male le gambe, offrirle, dici fa rumore in casa, sta scemo. Ma che è successo? Ma che è successo? Una disgrazia gravissima. Sì. Sì, mio figlio Franco sta un'altra volta male con i nervi. Come si è agitato, hai visto? Niente di meno. Questo è degno, mio figlio Franco, solo di un... Uno si aspetta, tu che dici, no? Sì. Tu che dici? No, dico... Quando ti ho detto che mio figlio Franco sta male con i nervi. Tu che dici? No! Prima, non adesso! Oh! Mamma, volete farci pazzo stamattina che già sto male? Volete che mi scoppi questo povero cuore? Oh, mamma mia! Allora, Che è sta male successo? con i Sta nervi. male con i nervi. Ha avuto una ricaduta. Ha ricaduta? Eh? È caduta. Ma non si può avere una persona normale che parli italiano. Possibile, come mai questo destino oggi, quest'incubo? Una ricaduta! È caduta un'altra volta. Ma scemo proprio! Ma sei scemo! Ma leva questa ricaduta, leva, cancella! Mi ha scritto una lettera, me l'ha lasciata stamattina sopra, mamma mia, le Calma, sono i signore, nervi! si sente Me l'ha male. lasciata, per gusto in mano tu! Me l'ha lasciata sopra al tavolo, sono scesa per fare colazione come ogni mattina, ma chi vuoi mangiare? Quei 5 cappuccini si sono bloccati, come posso? Perché ne bevevo uno, se bloccavo ne bevevo un altro per farlo scemo. Sono tutte cappuccine, da qua a qua. Guarda, leggi tu stessa, c'ho un mal di testa. Fammi prima Che un posso poco fare? un poco d'acqua e Novalgina. ci Ce lo penso sti, io, sì. 2 dita d'acqua, e tutta Novalgina, Sì, per subito, ci carità. penso io, sì. Perché altrimenti se non viene succosa sta Novalgina, ma d'altra parte me lo dovevo aspettare. D'altra parte me lo doveva aspettare. Povero ragazzo. Povero ragazzo. Quello stava così bene con i nervi. Io lo stavo così bene bene. con i nervi. Adesso siamo un'altra volta punte a capo. Adesso siamo un'altra volta punti a capo. Povero ragazzo. Povero ragazzo. E chiuppe de chiappe. E chiuppe e chiappate. Sono una deficiente. Sei una deficienza? No, signora! Ecco fai. Signora! Se era un pezzo di legno, te la tiravo in fronte, te la tiravo. Ma che ho detto? Mi servono per il minestrone, hai ragione. Che ho detto, Chiara? Che hai detto? Mi stai pigliando in giro stamattina? No, ti sto assecondando. Ma ha pigliato per pazzo, ma ha pigliato, ma a seconda. Povero ragazzo, ti dicevo, ma d'altra parte il cervello umano, questa è, aveva ragione, mamma. Cervello umano. Che ne sai tu, lo cervello umano? Aveva ragione, mamma. Aveva ragione, diceva. mamma. Ma comincia a ripetere un'altra volta, come diceva mamma? Come diceva. Mamma mia, che so ripetere, mamma diceva.
Mamma diceva. Mamma diceva. Benissimo, mamma diceva. Peccerè. Peccerè. A chi lo diceva Peccerè? A te. In questo caso a me. A te, a te. A te mai, che sei sempre stata vecchia. Mi diceva Peccerè. Peccerè. A capo che stai. A capo che stai. Continua. Continua. No, continua tu. Continua tu, prima piglio lo scannetto e te lo tiro in fronte. Continua, avanti. Come diceva, a capo che stai? Una sfoglia? Una sfoglia. Una sfoglia? Sì. E basta. E basta. E faceva la pasticcera, mamma. A capo una sfoglia. Una sfoglia e cipolla. Di cipolla, sì, hai ragione. E come rispondeva papà? Rispondevo papà. Ma che era muto papà? Ma te li ricordi a mamma e a papà tu? Sì, tengo pure la fotografia. Oh. Se no sei scorda, hai capito? Nella fotografia con la scrivania si mette, cose da pazzi. Papà diceva. Papà diceva. Ah, Catarì. Catarì. Che era mamma Catarì? Catarì. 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 Perché mi dice sti Sì, parola. parola! Vattene fuori. Vattene fuori, va. Vattene, va. Catarì era mamma, no? Sì. Diceva Catarì come hai ragione. Gli dava ragione, sì. ma d'altra parte è vero. È vero, È diceva. vero, è vero. A capo che stai. A capo Ma che- quando la vaccina stai mettendo da sto bicchiere? Stai a noione che metti a gocce. No, Chiara, sto contando. Non è vero perché stai parlando con me come conti. Con la coda dell'occhio. Sta buciando. Quante gocce hai messo? 25 e mezzo. Senti che bugiarda. Ma perché si sta a mezza goccia? Sì. Va bene, come è fatta? È una goccia che non è... Chiatta. E con me? Ma questo è proprio inibetita. Vai ad aprire invece di ridere come una scimunita. Vai ad aprire, non fare entrare estranei. No. Come devi dire? Chi è? Come devono rispondere? So io! Io quando la caccia è troppo tardi a questo. So io, devono dire il nome, so io. La testa mi scoppia. Che c'è? Che vuoi? Allora? Che? Oddio, signore! Che è successo? Mamma mia! Mamma mia, Ma signore! fatta su Bavaro! Che ridi, scema! È saltato! Il repice! Mamma mia, signore, che è successo? Hai visto come mi fa? Mamma mia! Ho un diavolo per capello proprio! È un canguro più che un diavolo, Mamma signore! mia, sta cazzotto che zombo, Mamma sul mia. diavolo! Chiedo scusa, forse perché sono arrivato alle spalle, l'ho Ma spaventata. lei arriva sempre alle spalle! No, e la ragazza forse non ha avvisato che Ah, stavo ragazza. entrando. Chi è? Mamma mia, mamma mia! Madonna, ma chi è là dietro, signora? È mia sorella io. Celeste! Sono Celeste. Non me la ricordavo, santo di Dio! Infatti, ha cambiato colore stamattina, Mamma avanti. mia, signore, mi è venuto un infarto. Guardi come sta bianco! Dai un po' d'acqua al dottore! Oh, grazie, signora, perché... Non c'entra però. Dai che Sì, oh! bene, male, Lo fai venire a verminare! Grazie. Ha bevuto? Che? Ma che è amara? Come? È Novalgina. E perché mi avete dato la novalgina, signore? Vi fa male la testa? No! E perché la siete bevuta? E la signora me l'ha data. Ecco, ci prescrivi la novalgina senza il mal di testa. Non gliel'ho prescritta io. E chi gliela prescrive? È lui forse. Voi vi siete prescritta la novalgina senza vedere? Scusa, ma perché la signora è un medico innanzitutto? No. Ma non ci vuole la prescrizione per la novalgina? Non ci vuole la prescrizione? No. E allora bevi! Ma che bevi? Che fa? Posso un attimo, signore, scusa. Senti, ridi come una cimonita. Che dici? Ma perché mi avete dato la novalgina, signora, che sto pure a digiuno? Ma non ve l'ho data, dottore. Come l'avete fatto con la mano così? Ma io già stavo con la mano così. Ma che c'ha, una paralisi a sto braccio? Che c'ha? Cose da pazzi. Cose da Poi pazzi. ci hai messo 350 gocce là dentro. Quanti ce l'avete messi? 350? Cose da pazzi. Oddio mio. Allora, signora mia. dottore. Ma era per voi? Era per me, fammi un altro poco Sì, d'acqua in faccio novalgina. subito. Cose da pazzi. Allora, Un dito d'acqua, È tutta Novalgina. dottore mio. mi dica, signora, allora come Mi va? sto adesso rimettendo un po'. beata Stamattina è stata una paura orrenda, terribile. Una paura? Che succede? Orrenda, terribile. Orrenda. E mio marito è scappato, come al solito. Lui Sì. davanti al pericolo scappa. Ma d'altra parte sono fatti così i maschi, sa? Vabbè, e non è un problema suo, per carità, certo.
Come e non è mi un ha problema? lasciata sola con questa povera disgraziata e miserabile qui. no, non non la capisce niente, che voglia che capisce. Non capisce. Volesse il cielo e capisse. No. Mia sorella invece l'abbiamo chiamata guarita e non arrivava mai. Dottore, l'ho saputo tardi, era andata al mercato. E sentite che ha detto il dottor, ma come? È andata al mercato mentre vostra sorella un altro poco muore? No, dottore, io non lo sapevo. Ma io non ho E te parlato la vuoi proprio. immaginare? Te la vuoi immaginare? Lo senti che sta dicendo il dottore? Che non ho parlato. Ma come? Andate a casa a comprare i friarelli? Ma andate a No, comprare? dottor Spinaci ho preso. Ma che mi importa che avete comprato? Io non ho aperto la bocca, signora. Non date retta, torniamo a noi. dottore. Torniamo a noi, signora, ma io non ho parlato proprio. Chiedo scusa un attimo. Rosè, ma che stai facendo con quelle carote là? Un massaggio. Un massaggio lassativo. Ma perché Lassativo. non stai zitta invece di dire scempiaggini con questa bocca? Lassativo, ma che mi stai dando il purgante, lassativo? E che Ma lassativo? che figura mi fai fare? Si dice rilassante. Rilassante. Ma non parlare in casa mia! Ma se c'era una persona importante, una persona per bene, che figura mi facevi fare? Oh! E io sono fedente. Che è di famiglia lei! come Ah, va? grazie, no, sembrava. Ma non sapeva, questi extracomunitari vengono in Italia e non vogliono neanche imparare a parlare! Ah, ma quindi non è italiana la ragazza? No, è ciociara! Lo sei pazza! È italiana, allora? Impara a parlare che ti fa scadere il permesso di soggiorno, sai, No, dottore! dottore, per piacere, io tengo bisogno di lavorare. Io devo lavorare. Ma non ci vuole permessi di soggiorno dalla ciociaria? Già dici. Ma perché gli avete detto che ci vuole. Sì, così sta più ubbidiente. Gli ha detto che ci vuole il permesso di soggiorno? E non piangere adesso. Cosa da pazzi? Che fai la finta piangerella. La Te piangerella. conosco a te la piangerella, questa No, qua, vabbè. dietro, fring e cattiva. Vabbè, la lasci sta, povera Sono ragazza. terribili, si riproducono, eppure incinta, mamma mia. Vabbè, ma tutti si riproducono, non solo Pure loro. Anche i sociari, è Anche logico. i sociali, dai. Sì, ma che è una razza a parte, ma che state dicendo? Questi è che stanno come in Italia, si riproducono, ce lasciano le figlie e se ne vanno. Ma quelle stanno già. sì. Vabbè, lasciamo sta, Che signora. ne credi che il dottore se lo piglia il figlio? No. Ma che va, pigliano i figli dei sociari, signore, ma che state. Non se lo adotta! senta, Non se lo adotta, no, ha detto! non lo adotto. Non ti vuole, ha detto! Ma che- Non gli piacciono le donne, va bene? Signor, ma che state dicendo? È già Che ci prima. ha messo il pensiero! No, ci ha messo. mi piacciono le donne, ma insomma, signora, per Mi può cortesia. mettere una mano qui che me la tiene, grazie. Che cosa? Una mano in testa. E che ti manca con la mano così, È perché signore? mi sento i bollori, mi va via. E piano un poco d'acqua che mette la mano mia. Che... Dottore, Comunque, allora, che ma stavamo funziona sto dicendo? massaggio, vorrei sapere. Sì, è un massaggio cinese. Cinese? Ah, Sì, evidentemente fa bene tutte alla carotide, che ne so. Alla carotide? Perché sì, mi sta diciamo rilassando cioè, molto. da laggiù fa bene la carota. Vabbè, che lasciamo Mi stare. sta a fare salire gli ufog, però. Che ha detto? Che cosa? Che mi sta a fare salire gli ufog. Le foche? Lei capisce quando parla? No, non ho capito che c'entrano Ci le foche. sono le foche. No, mi sta a fare salire gli ufog. Ah, gli Gli UFO! fuochi, il seno sarà gli fuochi. Gli fuochi, il seno, gli fuochi. Gli ufog. Il fuoco, gli fuoco! No, aspetta. Il la! Ce li avete gli articoli? Come facile il regalo? Gli articoli... Da regalo. Vabbè, lasciate stare. È una buona questa. No, signora, Insomma, ti darei tanti di cui c'è. la sta trattando malissimo. Il la! Come dice? Gli. Sì. Gnu. Ma così difficile il ciociare, signori? Io non lo No, sapevo. è una lingua incomprensibile. Vabbè, comunque- Provate a chiedere come ha detto a mia sorella di correre e capirete. Come ha detto la sorella di correre? Curita. Curita. Che ne so, così. Vabbè, lasciamo stare. Signor. Quindi adesso comunque state calma con questo Oh, massaggio. dottore, non mi avete vista stamattina? meno male. Avevo le orecchie che mi fischiavano. Come mi fischiavano? Proprio. Per favore, no, non complichiamo la situazione. Signora, adesso comunque signora, parli con me, non parli con Si la ragazza che accomodi, c'è. dottore, Oh, perché grazie non signora. è Sì. così? Facciamo una Non cosa, ti signora, prende. adesso misuriamo la pressione e vediamo Non se ti c'è qualcosa che non va. prende. La prego, signora, Dottore, lasci mi si stare. seccano le labbra. E ci vuole un po' di burro di cacao. ce Deve l'ha poggiare lei? No, signora, che fa con quella lingua? Per cortesia dovete poggiare la sta sera. proprio- non Se no c'è facciamo niente una da cosa. fare. Ancora. Stiamo pigliando un'altra volta! Un'altra volta la stavate pigliando! Va bene? La stavo prendendo un'altra volta! La stavo prendendo! Ma come ci arriva là sopra? Ma che faccio? Un salto, signora! La pigliate con un rospo, la pigliate qua Ma che rospo? Dite un canguro, il rospo, quando è brutto? sarà pure bruttino, ma addirittura un rospo. Signora, Arriverà la principessa e lo bacerà finalmente un giorno. Come ci arriva a quell'altezza? Non vedi che è corta! vedete che... Non lo vede? Che la prendono in giro tutti quanti! Ma che? Qualcuno ci passa pure sopra perché non se ne accorge!
Le malelingue in paese. Sì, ma di chi state Dottor, parlando? Di lei, malelingue. Di me? In paese, il dottor Perello, quale Asi yogurt? Ma chi lo dice? È un sacco di tempo che non lo vedo, perché? Perché passa dietro alle siepi, cose pazze. Ma chi dice queste cose? Questi cattivi. Dici che Ma lei che non ridi? non può usare lo stetoscopio. Perché non posso? Perché tozzo per terra, cose pazze. Ma cosa da pazzi? Ma E non c'è niente da fare. signora, ma Non c'è niente da fare. signora mi dica i nomi di questi delinquenti, io li denuncio. E sono troppi le malelingue, Oh, dottore. Madonna mia. Grazie, cara. Ma voi vedete che c'è? Ah, ce la fa a sedersi? No, ho pigliato lo scaletto che mo mi devo arrampicare, è logico che ce la faccio. E poverino, quando va dal barbiere gli deve il sediolone dei bambini, se no il barbiere ci viene a scolioso, povero. Ma chi? Si accomodi, dottore, non dia retta. Una cosa da pazzi. E 1 e 2? Ma che è 1 e 2, signore, ce la Mi faccio? dava una mano? No, non mi dia una mano per cortesia, mi sta prendendo un'agitazione. Oppela. Oppla, vabbè. Ecco. È andata. È andata. Che qua, ti scemo, tocca coi piedi, tocca. Ma che- La malelingue, quello è malalingua perché non sa parlare, perché dice cattive. Lui non ci tocca d'interno, giù. Ha detto che non tocco? Sì. Guarda, mamma, io veramente ti faccio scadere il permesso di soggiorno, così impari. Hai E capito mo che l'ha vediamo. detto? Avevate ragione voi, sti sociali. Dottore, Scusi, dottore, torniamo a noi. torniamo a noi, sì, ma no, per Dottore, io sono così agitata stamattina, vede, ho signor. avuto una tale paura di morire. addirittura. E mia sorella è sempre esagerata. Ma quale esagerato, quello è il Padre Eterno che non ha voluto, ha detto Chiara, non te ne puoi andare, ma ci vuoi capire qua che, si è staccata che la- mi ha sì. tirata, mi ha strappata la morte, per Mamma carità. mia, signore, che cosa Dottore, ma a me agghiacciante. mica mi fa paura la morte. No, bene, bene. Io ho paura del dopo morte. Ancora, c'è... Il post morte. Ah, il ho dopo- paura che non se ne accorgono e mi seppelliscono via. Mamma. Questi discorsi. Ma l'avete fatto apposta, signora, a farmi venire... Dottore, Sì, signora. vi siete dimenticato la borsa? No, veramente l'ho appoggiata sul tavolo. Cosa? Ve l'ho portata. E chi va a chiesto, signora? Così se vi serve già sta qua. E mo rimango con la borsa in mano. Che guarda. deve fare? Ma perché parte subito il dottore? Che Dite. ma che fa? Ma che è la valigia, signore? Come sta la Questa- valigia? Ma è la mia borsa, che valigia? Ah, sembrava la valigia adatta a voi. Certo, io ho il cappotto, piccolo, piccolo! Vediamo se la smettiamo, signore. So, le malelingue. E le sa. malelingue, io mo le taglio, queste lingue, signore. Anzi, cara. oggi l'ho vista anche più alta, che si sarà messi i soliti tacchi. Ma quali tacchi? Ma che? La calotta vi siete messi. Che è la calotta, signore? Dici che voi vi mettete la calotta. Si apro lungo, ma chi lo dice? Dici Eh? vi incosotto ci stanno i capelli e vi mettete... Sotto? Che ridi? Ma che c'hai da Ci mette la ridere? calotta. Enrico, batti le carote, ma vai dentro. Ma vedete che giornate che schierate, signora mia? E da Mamma mia. ragazzino giravate il mezzo pallone sotto sopra, lo giravate e ve lo mettevate in testa. Sì, facevo l'elmetto, ma che state No, è dicendo? il super santo. Insomma, comunque lasciamo vabbè. perdere. Dicevo, dottore. Ma io vorrei sapere se le dite voi o le dicono gli altri. No! No, per A me carità. non piace mettere zizzania, riferisco. No, è solamente Dicevo, una piantagione dottore, di zizzania, Non ho signora. paura della morte in No. sé, ho paura che mi seppelliscono viva. Quindi ho Mamma mia. pensato, se dopo morta, o presumibilmente tale, se mi tenete 5 giorni almeno, così, come si dice? Ma dove vi devo tenere? Prima di seppellirmi. Ma a casa? A casa? A casa mia? No. Che avete l'obitorio? Sì. Sotto casa tengo l'obito, ma che state dicendo? Mi hanno detto il Perrilla c'è una casa fredda, ma non pensate No, all'obitorio. una casa fredda, ma è perché... È l'obitorio, No, è un po' amici. fredda perché è esposta a nord, signore, no che te che cadavere... Mica è vero. Ma scusi, ma per fare cosa? Per essere sicura che quando mi seppelliscono sono ancora morta. Sì, dottore, a me mi tenete 3 giorni, sono più secca, mi ritiro prima. Sì, ma faccio la pesa dei Io morti, allora- signora, ma che state dicendo? ok, ho un'altra idea. Mi sentiamo. seppellite col telefonino cellulare nella bara. Nella barba, ma per fare che? Per telefonare nel caso in cui... E a chi telefonate? A voi? A Voi, me? sì. Voi mi scrivete il vostro numero di telefonino sotto al coperchio della bara. ma che cosa Io mi macabra. telefono e dico, dottor, curite! Sì. E voi Mi correte. arriva una telefonata del c'era a mezzanotte, a me mi prende un infarto, Va signora. bene, vi chiamerò di mattina. No, come fate a sapere che ore sono sottoterra? Ha ragione, allora telefonate voi a me. Sì. Una volta ogni mezz'ora. Se vi rispondo sono viva, se non vi rispondo sono morta. Sì, e se trovo occupato? Sto parlando con voi. Ma che state dicendo? Ma di cosa? Madonna, quella lingua saetta. Santo Dio. Mi si seccano le lingue. Signore, si secca anche la lingua così, se la smette di tenerla... E il nervo. Comunque il lei sta... nervoso. Signora, per cortesia, mi sta prendendo un'ansia. Si può levare da qua dietro, lei, signora?
Non stare attaccata. Comunque, lei sta parlando di un tempo antichissimo, un tempo nel quale si commettevano questo genere di No! errori. Ormai non si sbaglia più. Quando è morto. No! Ultimamente hanno scavato un morto. E beh. sotto al coperchio, indovinate che hanno trovato? Un numero mio. Chi sei pazzo? No! I graffi! Il poveraccio era stato seppellito vivo, ha cercato di uscire! No! La smorfia del dolore! Lei la fa tale quale, stava così! Ma che fate? La fotocopia dei cadaveri, signora? Cosa? Ma mamma mia, che imbecille! Ma lei sta parlando di sciocchezze o leggende di paese, non deve dare credito a queste sciocchezze continuamente a parlare. Non c'è niente da fare. Se sì, lo sapevo che vi piaceva tanto, dottore, che ne facevo una cassetta. Venite qua. Oddio mio. Celeste, fammene un altro poco, mi raccomando. No, basta, signora, non ce la faccio più, mi sento male. Per me. Ah, per voi? Celeste, niente acqua. Solo una valgina. Grazie. Ma si fa proprio un buco a me, signora. Dottore, si butti, provi di nuovo il brivido della seduta e venga qua. Ma quale brivido, signora? Io ho un brivido, c'ho questi dei racconti che state facendo, guarda quando ce ne metto, guardate là, guardate. Dottore, mio figlio Franco Mi dica, signora sta cara. un'altra volta male con i nervi. No, come? Mi ha scritto una lettera, me l'ha lasciata stamattina sopra il tavolo. Celeste, lascia perdere la novalgina. Ecco, bravo. Prendi la lettera di Franchino. Sì. Prendila, vieni qua, leggila al dottore, accomodati qua. Vieni. Sì. No, sicuro la posso leggere io. No, sono cose di famiglia, è meglio che rimangano tali. Vieni qua, Celeste. Dottore, scusate. Sì. È libero questo posto? Credo di sì. Mi posso sedere? Prego, signora. Grazie. Cioè, ma che sta, mucina? Ma che è successo alla signora? Ecco qua. Eh? Ecco Oh, qua, mo mi state sono proprio messo una bene, signora. pinzetta. Meglio vivere. Dai una mano alla Ce n'ha signora. un'altra. No, non ne ho portate. signora. C'ha una pinzetta, dottore? No, se faccio il dottore, non il No, parrucchiere. quelle che si usa ricorda, per la calotta, dico, no? Io non ce l'ho la calotta, signora. Grazie, La tengo cara. io. Dottore, leggiamo questa lettera, leggila piano. Leggiamo mi sta lettera, io raccomando. non ce l'ho, non me l'ha fatta leggere. Leggila, ma sta infazzando, rinda capo, ma sta... Leggila piano, cara, se no il dottore non capisce. No, no, io capisco, signora, no, perché è molto complicata. Beh, per lei, sa, leggi, cara. Ma, sentiamo. Cari, Beh. cari mamma e papà. Questo è facile. Cari mamma e papà, facilissimo. Cari, mamma e papà l'ha capito. Cari, no? Cari, Cari, affetto. cari, certo. Vi mando Vi mando, cioè lui manda a noi. Vi mando. Vi mando. questa lettera. Questa, non quella né codesta, bensì questa. Perché? Perché? Chi la legge ce l'ha Vicino. in mano. In mano. No, c'era Questa, quasi. codesta e qui. Codesta è vicino. Certo, certo. Abbiamo fatto grammatica. Che stiamo facendo, signora? Scusi. Brava, grammatica. Grammatica, 2M. Per comunicarvi Per il segno, no? Per diviso più e meno. Questo è? Matematica. Ma questo è comunicarvi Comunicare a voi. a voi, cioè a comunicarvi. noi. A voi. A noi in questo caso. Mamma e papà sono Brava, mamma e l'oggetto papà. della lettera, signora mia. che Checco Checco. Che con un giustino? me al solito. Checco. Checco. Francesco, no? Ma no, è lui che, Francesco, non l'abbiamo mai chiamato Checco. Forse lui si vuol far chiamare Checco. C'è il respiro in mezzo. Che? Come? Avanti. Ah, che? Come? Sì. Che come al solito Signor, viene un enfisema polmonare, non lo fate il respiro, andate avanti come stavate facendo. come al solito rientrerò Sì. a ora di pranzo. Ci avverte che torna. A mangiare. Era un po' di tempo, precisamente 63 giorni, 13 ore, 28 minuti primi, Mamma mia, che precisione, mamma mia. È un brutto segno? Oddio, non so, vediamo di cosa parla. che provavo un'angoscia inspiegabile. Povero. Oh mio Dio. Povero. Poi finalmente ho capito. Lei La- ha capito? Non l'ha ancora detto, no? Che cosa devo capire? Non ci è arrivato, le faccio un riassunto? No, per carità, signora, no, è tutto chiaro. Ha capito il perché? La paura di rimanere solo. La solitudine. E lui ne capisce, eh?
Come sarebbe, ne capisco, signore? È solo lui, è solo per via del suo problema, no? Certo, un nano in mezzo ai giganti sono io, vero? La cattiveria umana. Certo. Ho cominciato a riflettere dopo la morte di Ofelia, Ah, povera Ofelia, Ofelia. Ho capito. avvenuta 312 giorni, 15 ore, 48 minuti fa. Dite voi, che precisimo. Stavo proprio con l'orologio in mano vicino a sta povera disgrazia. Ma cos'era, un'amica cara? La sua cagnetta prediletta. O cane? Ofelia! Ah, Ofelia! Sì, la cagnetta pachinese. Pachine. La Quella siciliana, diciamo. Pechinese, di Pechino, quella che girava in casa, che mi mordeva Non sempre. Pachino dalle macchie. No, da Pechino. che È sono i morta, Pechino. povera bestia, è morta. Quella che la mordeva sempre. Sì, quella che mi pigliava sempre al tallone, come Sì, no? sì, sì. No, al tallone. Alla nuca. È il tallone qua giù, signora. Il tallone. Alla nuca. A Pechinese mi pigliava alla nuca a me. Andiamo avanti con la lettera. Per Noi cortesia. dicevamo, lascia i talloni. E poi c'avevate i segni di Dracula qua. Cosa da fare? Ma quando mai, signora? Comunque, andiamo a... Non mi guardi le gambe, la prego, dottore. Sì, non lo stavo guardando. Mi costringi a calarle. No, ma le cali Me ne pure. sta bruciando con lo sguardo di Ma chi è Superman? Che tengo lo sguardo che... Ma che state dicendo? Ma signor, per carità... Ma che dottore? Legga la lettera, lei! Non essere invidiosa, dai. E ho cominciato... Posso... Signora, ma che sta facendo? I glutei. Mo li deve fare i glutei. Ha finito la ginnastica, signora? Finita? Mi posso girare. E ho cominciato a riflettere su di voi, Su di me. miei cari. Su di loro. Leggi piano, se no non capisci. Questa lettera è dedicata a mamma e a papà. Ma quello fa su di voi e indica a me. E indica il voi, certo. Ah, certo. Su questa bella famiglia. Eh. E ho dovuto prendere atto che anche voi, come la mia cagnetta, invecchierete, Già. vi ammalerete, Già. morirete, finirete. Signor, questo tono drammatico, ma che è successo? Mamma mia. Mamma mia. Lo fai spaventare, poverino. Ma non è il caso di usare un tono così agghiacciante. Lo posso continuare a leggerla io, signora? Ce la fa? Ce la fa. Che mica è tanto alta sta lettera, ce la faccio. No, la parte di sopra già l'ha letta. Leggo direttamente quella di Quella sotto. di sotto, cioè. Il piedi pagina, diciamo. Andiamo, vediamo se siamo Quanti capaci. anni ha letto solo i piedi pagina? Vabbè. Allora, leggo io, signore, lei usa un tono agghiacciante, mi scusi, non è cosa. Pensa un po'. Ormai tutti gli zii hanno una certa età. Ed è vero. Ed è vero. Superano i 70. E potrebbe accadere che da un momento all'altro... Madonna mia, ha messo i puntini sospensivi. Che... No, se guarda bene, si avvicini. Sì. Sono piccoli loculi. Ha disegnato dei loculi. Oh, Madonna. Ha fatto la cosiddetta allocuzione. Diciamo. Certo. Beh, comunque, non ci voglio neanche pensare. Ma ci ha pensato. Intanto l'ha scritta. Altro che- E allora qual è la soluzione? Quindi propone. Una soluzione, ma che è tutta la sua follia. Sentiamoci. Le sostituzioni. Vuole sostituire. Fingeremo l'eternità, befferemo la morte, replicando la vita. Capite che vuole fare? Se ho capito bene, vuole fare una clonazione. Sì, torna a pranzo, a colazione, ma che già sei con... Questo è un altro discorso. No, non ho detto della colazione, ho detto clonazione. Guardi me, guardi le labbra. Colazione, provi. Colazione. Bravo, vedi che ci riesce quando guarda le labbra. No, io ho detto clonazione, signora. Ha sbagliato, capita a tutti. Capita a tutti. Vabbè, lasciamo stare, va. Allora, per esempio, zio Paolo si ammala gravemente e muore. Anda per cambiare l'argomento. Capito? Certo. Facciamo entrare la riserva. È clones. Entra il clone. Il clones. Il clone? È plurale?
Clones? Singolare. Fa entrare il clones. Vai, vado avanti, mi scusi. E poi zia Celeste. Che scema, ma che applaudi? Signor, Ci sono pure io nella lettera. È mica la lettera di Natale questa. signor, questa è una specie di necrologio. Che ti è? Chi sta scritto qua muore. No, oddio, non è che muore. Diciamo che è favorito. Bravo, c'ha buona. E certo, comunque non è una buona cosa essere scritti in questa lettera. Ma la signora capisce quando uno parla, sì? Adesso si sta sforzando di capire. Siccome lei non sta dicendo nulla, si perde e rischia di addormentarsi. Ehi! Lei non può fare due cose insieme, ha capito? Io? No, lei. Ah, O capisce o ascolta. Due cose la stancano. Ma veramente? Sì, quando era bambino non si poteva imparare poesia a memoria camminando. Perché? Che arriva a Mussenberg. Oh mio Dio. E che malattia è questa? Scimità. Sapevo il sospetto, sì, Sì. vabbè. Comunque adesso come facciamo a fargli Sta capire? capisci? E non cada. Non sta sulla sedia. Madonna, che impressione. Allora, e poi zia Celeste. Sta capendo. Perché è così magra che un giorno di questi se la porta via il vento. Ha paura che capito che... Non si può chiudere la finestra. È una metafora, scema! Appunto, metà fuori. E metà dentro, ma saltaci. Mettetevi allo stesso banco, tutte e due. Avete il vestitino con la stessa fantasia, allo stesso banco, in ultima fila, cos'è pazzo? Vabbè, signore, lasci stare, ma questa lettera è agghiacciante. Tutto questo Agghiacciante. perché è morto la Perché è cagnetta. morto Ophelia. È morto figlio. Ebbene, non potevate sostituire il cane? Ci abbiamo provato. Ah, sì? Io ho comprato 12 cani. 12? Sono andato alla canetteria a comprarli, è vero? Dove siete andati? Alla canetteria dove vendono i cani. No, non si chiama la canetteria, signora. No, la conosce? Certo, no, Come no, si chiama? no, si Canoa? chiama- la canoa, dove vendono i cani? Si chiama la... Canaglia. No, che canaglia? La canasta. Canasta. Aspetti, no, aspetti. Vabbè, dove vendono i cani? Si chiama Dove la vendono i casa cani? del cane. Ecco, sono andata lì e gli ho comprato un bellissimo esemplare di cane. Sì. Come si chiamava? Lo Schwarzenegger. Era no? bello quello. Schwarzenegger. Lo Schwarzenegger. Ma chi è, l'attore americano? No, è un cane. Oh, a me piace, bravo. Ma è un cane. No. Ma proprio un cane grosso. No, assai. è il Come genere no? di film, signora. I film, ha fatto pure i film. Un sacco di film. Quel cane nero, col pelo. Vabbè, tutti i cani hanno il pelo. No. Come no? Il veliero no. È logico. Il veliere è una barca, perché dovrebbe avere i peli? No, il veliero cane che pure gli ho comprato, il veliero cane. C'è un veliero cane. Sì, quello secco secco che pare un coniglio spelacchiato che corre molto veloce. Si chiama levriero. Che veliero, signora? Levriero. Evriero. No, evriero, levriero. Evriero. No, lei dice evriero. E come devo dire? Levriero. Con l'apostrofo. No, senza apostrofo. Levriero, tutta una parola. Errore blu. Come lo dice lei l'avvocato? L apostrofo avvocato. Come lo scrive l'elettricista? L apostrofo elettricista. Perché che la povera Bessingiova a mettere l'apostrofo? Non ho capito. Ma che c'entra? È cattiveria. No, signora. Mi scusi, signora, non c'entra niente, scusi. Allora lei come lo scrive, per esempio? Perché si agita? Perché sono agitato da quando sono entrato, signora. Si agita. No, non mi agito. Poi suda. No. E quel poco d'acqua che perde, si accorge ancora di più. Signore, io non sono tanto basso. Ecco, mi scusi. Quel tanto. Quel tanto. Comunque lei come lo scrive, per esempio, lombrico? Che c'entra è un nome composto. L apostrofo om brico se è maschio. Se è femmina? La femmina briga. Scusate, signor, come fate a vedere se un verme è maschio o femmina? Beh, si alza e si guarda. E che si vede? Ma c'è il verme con rossetto, ma cosa Non la lo faccia? Senta, signora, comunque mi Non creda. lo sa che si guarda. Signora? Ma come lo fa il dottore lei? Signora mia, io non faccio il veterinario, io faccio il dottore. Vado guardando che E non cosa... era meglio che faceva il veterinario? Perché era meglio? Se ne intende tanto dei cani. Io, Poteva ma- curare i cani. Beh, invece curo le persone. Ma che peccato, le persone si lamentano, i cani no. Ma perché che dicono queste persone? No, sa, le male lingue. Che dicono? C'è chi parla bene, chi parla male. Ah, ma c'è qualcuno che parla bene di me? Come no? In questo maledetto paese? Capperi. E mi dice una volta tanto che dicono quelli che parlano bene? Che poteva fare il veterinario. Ah, questi quelli che parlano bene? Sì. E quelli che parlano male, signora? Mangecan! Me l'ha chiesto. Ma veramente? Come sta?
Una cosa da pazzi, signore. Delinquenti in questo paese faccio Comunque ha capito qual è? Signora, lo comunque mi Schwarzenegger? creda si dice Levrier, lo Schwarzenello, mo. Schwarzenegger. Schwarzenegger. Ha capito qual è? Quella specie di Brad Pitt. Ma, scusate, ma le è andata a pigliare a Hollywood, si cane, signore? No. No. Da quel negozio dietro al mercato, quello di Sandro Can. Chi? Il venditore di cani, il canettiere. Canettiere si chiama Sandro Can? Sì, cioè si chiama Alessandro e ha inventato questo nome. Vende i cani. Si è fatto chiamare Sandro Can. Sa anche la cellula fotoelettrica che quando passi fa la musichetta. Certo. Sandro Can. Allora c'è sta. Ma che ci sono sta? È un deficiente, signora mia. No, è una simpatica persona. Ma che simpatica persona. Anche un cugino dentista bravissimo. In paese? Sì. Forse lo conosco, come si chiama? Gengis Khan. Gengis Khan. Sì. Ho capito. Conosci i nipoti? No, non ho il piacere. I due gemelli ballerini? No, non li conosco, signora. Can Can. Can. Vabbè. Una famiglia di psicopatici, la famiglia Can. Il più bello è Raz de Can. Oh mio Dio, signora. Comunque, guardi, ha stimolato la mia curiosità. A parte quello che va dicendo Sandro Can qua. Il Brad Pitt qual è? Brad Pitt, qual Quel è? cane vietato ai minori. Si chiama Pitbull, che Brad Pitt. Sarà il cugino questo, che Certo. devo dire? Questi sono due parenti, uno fa il cane e l'altro fa l'attore. Ma che state dicendo? Senta, dottore, e alla fine, vistami perduta, Persa, certo. perduta è uguale, gli ho comprato lo spinello. Bravo. Che se non erro è il cane della narcotici, giusto? Lo spinello è quel cane tutto... È arrotolato che si fuma, lo conosco benissimo. Sono un medico. Ma chi è che si fuma il spinello, poveri bestie? Alcuni ragazzi li fumano. Non hanno i soldi per le sigarette, si fumano i cani. Ma che si fumano i cani? Mamma mia! Ma non si fumano i cani! Mamma mia! Mamma mia! Fumano come proprio, e che diamine! Ma non fumano i Sono cani! proprio i cosiddetti fumatori accaniti questi. Ma che signora? Si Era fumano questa gli che- spinelli, non i cani! I cani spinelli. Ma che cane spinelli? Forse vuole dire i cani spinone! Lo spinone! Lo spinone è il padre. E lei che ha comprato? Il figlio. Lo spinello. Sì, E io ho comprato la mamma. lo vedo. A spina. Sarebbe il cane da presa, Brava. diciamo così. Ce l'ho in camera. Ma perché si agita? Lo vedo molto. Cose da pazzi. Si agita tanto. Mi agito. Ma non la senti la porta a te? ecco, Sta suonando da mo, un'ora. No, signore, in questo momento ha cominciato Ma a... quando mai? Mamma mia. Dottore, allora, che ne pensa di mio figlio? Aia! Signore, suo figlio forse deve Come fare un si po' di farà? vacanza. bisogna- Signora, fuori c'è sta il signor Carmelo. No, Carmelo, non ti agitare, vai di là, vai di là. Ma Vai, che dici, accompagnala di là, accompagnala Che te. faccio, faccio entrare? Sì, va, accompagnala di là. Posso andare con la signora? Chi è sto Carmelo? Che- Carmelo, parla una lingua incomprensibile. Vai ad aprire, Scimunita, che forse lei lo capisce. Oddio mio. Mamma mia, entra da solo. Oh mio Dio. Oddio. Buongiorno Chiara. Sentite come parla. Mamma mia. Non si capisce un H. Buongiorno. Salutiamo, forse serve. Salve. Salve. C'è Sacere Benedictino. Sarà un saluto lungo. Certo. Voglio che ne parlarisse con Franco. Aspetta. Ehi, tu hai sentito che ha detto? Io per sentito ho sentito, però non so, ho capito. Chiedo scusa, perché quella è raffinatissima, l'Accademia della Crusca, non può capire. Ai. Vai, vattene dentro da mia sorella, vattene, va. Allora, Duca Carmelo, ti posso offrire qualcosa? Niente che no. E che è il niente che no, signore? Forse non ce ne ho. Ti posso dare un nano ghiacciato se servito... No, che Come no, aperitivo. che Chiara si sapessimo. Sì, però non indica a me coi nani, per cortesia. Lupissima a ricoppa dallo summaghesi. Ah, Viene proprio da... I don't understand. Signora, ma è in inglese, è americano? Ci provo. No, che non upissima da ricoppa dallo stomaghesi. Indica lo so. Credo che abbia un peso allo stomaco. È una ricoppa dallo stomaghesi. Hai mangiato qualcosa no, di ma quella pesante? è la ricoppeta che è pesante, la dovete evitare. Hai La mangiato ricoppeta un tende a panino. fare
No, che lì fa sull'ascia con un'ala che mi mangia assai. Ah, si mangiati i capitoni. Capitone pure Capitone pesante. vivi? No, che fa sull'ascia con un'ala. Ah, erano vivi, la coda si muoveva Quelli si ancora. muovono, ah, Ma tu mi devi tagliare la testa, quelli sembra che si muovono, ma non sono vivi, povere bestie. Chiaro, fa sull'ascia con Provano un'ala a che fugare. mangia assai. Sulla sdraio. Li avete mangiate sdraiate di sera? No, che ne si. Non lo fate detto, arrabbiare. mamma mia, Stamma no? da matanata. Sabato a mutina, bravo. Sabati? Sabato di davitata. No, che ne si, che stamma da matanata. È così chiaro. Sabato Non a che mattina. ti Chiaro, tieni, no, che che ne ti si. fai. Non che ti tieni. No, che ne si, No, che che stamma ti- da matanata. Ah, là, a te. Stamma da matanata, chiaro. Lì Ma qua? Chiaro, no, che ne si. non abbiamo animali, in casa. No, ma Chiaro poi... che poi gerim, sera che matanata, sera che poi gerim e matanata. Ho capito! Ieri sera a Poggio Reale si sono ammutinati. Ah! Ma tu che dici? I detenuti? I detenuti. No, che ne Il mangia. telegiornale Dei detenuti? Oh, mangia assai, Lucia, che vengono Lucia. Il siero gli hanno dato il siero. Forse ma ne che vengono Perciò la è matana. diventato così. Ma perché prima com'era, signore? Biondo, normale. Chiaro, Lucia, che poi ci vengono la mattinata, solare se lo porzionava da sto sabato alla mattinata. Chiaro che c'è? Si giri che così la uccide! Attenzione signore, si appoggi! Che Si c'è? appoggi, si appoggi! No! Come va signora? Come va? Ma fatte in mesh, ma fatta! Appena una righina Oddio, dottore! Ecco, Ma che funziona, tieni chiaro per la mattinata? Oh, Giri la faccia da quella parte, per Per la carità! mattinata! mi ha fuso la parrucca col cranio. Mamma mia, signora Dove mia! sono le pantofole? Mi faccia appoggiare Ah, i piedi. signora, sul piede, stanno qua le Sono pantofole. scalza. Aspetti, gliele prendo, tenga. Grazie, dottore. Chiaro, per la mattinata, mangiasse alla mattinata. Aspettate, per carità, non parlate, credo di aver capito. Ha capito? Sì, penso E che... come ha fatto a capire? È che io sono portato per le lingue, avete capito? Cioè, credo che le abbia mangiate di mattina a colazione, vero? No, che ne mezzo una mattinata. Ah, a mezza, uno spuntino alle 10. Niente. Le iene sono buone. Le iene. Erano ridens. Pollice due spuntanare da porco. Pollice due Anche il spuntanare. porco si è mangiato. Le pulci della Le spuntatura pulci di del maiale. porco, si sa che il porco... è Iene pieno ma di- non dicchia. Ah, con le lenticchie la morte sua. Alibe. Alberto. Alibe. Alberto. Aliberti. Se sono inghiazzolava proprio da ricoppa. No. Non avere questo tipo di... Ricoppa dallo stomaco e si inghiazzolava. Credo di aver capito che ha fatto un'indigestione. Sì, e come mai? Perché Un'alimentazione così leggera, chissà come mai. Come? Ti sei messo un cucchiaino di bicarbonato? Volete per caso un secchio di acido muriatico? Non lo so. No, un'idea. Ma vuoi una bella magnesia smisurata? Una bella... Misurata, non è Ma una misurata. bella cosa, Carmelo, vieni qua. Siediti e vedrai che ti passa. Siediti. Prego, prego. Coscia. No, la sedia? Coscia. Cuoce. No, è fredda. Sì, non cuoce. Non cuoce. No, che ne coscia. no. Coscia. La vuole cotta, cuocetegliela. No, ma si mette sullo stomaco, è indigesta. No, che ne coscia. Coscia. Dunque, Carmelo, noi questa qua, noi esseri umani, diciamo, Sì, noi terrestri. ecco, grandi e piccini, ecco, questa cosa qua la chiamare sedia. Oh, sacce che te. Ah, loro la chiamano sacce che de. Si assaccia che dici, si assaccia che dici. No, Carmelo, chiudo la fornace. Se sapessimo l'obesimo che tengo paradinta lì cusciava. Ha perso le chiavi. Cercatele, devo dire un attimo una cosa alla signora, chiedo scusa. Signora, per carità, ma chi è questo? Questo è il fratello di mio marito. Questo qua? Sì. Vabbè, ma è uno dei sostituti. Un clons. No, è un originale. Questo è l'originale. Alibe. Aliberti, si è fissato. Tu e marica tata. Il tonno a mia marito. Figlia tata, figliata tata. Figlia di figlia sarebbe figlio maschio e figlia femmina. Ah, ecco. Sorda tata, sorata No, tata. queste sono tutte e due femminili. Ma uno è vicino e uno è lontano. Ah, sorda e sorata. Va frugulangiata, va roba canicchiata che lo può dicere di proprietà. Che ha detto? Credo che ha detto che rubate delle piccole proprietà, ma non sono certo.
proprietà indigena. Ma proprio indigena. Molto piccole, credo. Solissamente. A lui, però. Alla signora. Solissamente perché non conosciamo gente che ti in banca. C'hanno il conto in banca. Roba te mogono, dicono amiche, parlici mogono, dicono amiche, parlici mogono, dicono amiche, parlici mogono, dicono amiche, parlici mogono. Questa è una tarantella tipica della zona del signore. Sì. No, che non ce l'hanno sclassificata. vuole fare un altro gioco. Papone, si chiama la tierra, che 8 anni si rinde all'olottone, 8 anni. E mica neanche una parola, se zappava, Attenzione, signora, per carità. Stia attento con quei piedi. Piano. E poi... Oh, Mavice dall'avvocato rapida. Buona serata, buona serata. No, che buona serata, signora, ha detto che vi vedete dall'avvocato. E dove trovo un avvocato che lo capisce? Com'è possibile? Davanti alle sordi. Credo che sia davanti ai soldi. Non esistono parenti che no. No, scusi, ci aiuti un po', provi a staccare i denti quando parla. No, non può staccare i denti, è la desinenza che vuole la dentatura stretta, è una lingua bidesinenziale. Che ne e che de, sono due desinenze. Pariente che ne, sacci che de, sono tutte a denti non sapevo. Sim tutto. Che ne. No, che no. Ah, no, questo è. Sim tutto. Che de. Ne manca che de. Ne che non ne che de. Che ne e che de. Sarà un verbo irregolare, che le devo dire? Mamma, è complicatissima sta lingua. Sim tutto. Fadim che no. Questa si capisce con la desinenza. Anche senza, signor. Cattivo. Sus. Ah, lui? No, sempre, non ho capito come... Mettiamo prima le cose al posto. Poi, nata volta. Cainate e cainatate. Caino e Abele, sai? Sorte e sorate. Sorelle, Figlie e figliate. Questa è l'Apocalisse dal quinto libro. Qualunque animale che risparticarmi, non risparticarmi. Qualunque animale. Dite sì. Sì. Conigliarvi, di libri che camminare per terra, non risparticarmi libri. Da un salazzo che volarvi, di qualunque animale che lo sardinava, non risparticarmi. Mamma mia, dottore, che gente, proprio, dottore, dica la verità, gente di campagna. Ma qua la campagna, Bravo. non ho capito. Ma lei ci pensa, questa è la famiglia di mio marito. Cosa, ragazzi? Questi sono i parenti di mio marito. Capito? Questi sono i famosi cugini di campagna. Chi sono i cugini di campagna? Piano, vieni da questa parte. Stai camminando bene, sì. Piano. Attenzione ai gradini, non so se... Stai attento, vai. No, ma mi pigliate per cercate. No, è che non siamo mai in ciampi, capito? Ti devo parlare. Abbi pazienza, Roberto. Ma tra poco arrivano i ragazzi per fare le prove del presepe vivente. Presepe? Quest'anno facciamo cose speciali. Pensa un po'. I Re Maggi partono dopodomani per arrivare qua a Natale. Ma siamo nel mese di aprile, già partono. 8 mesi prima. E qua sta la grande trovata. Fanno una sorta di via Crucis per i paesi, capito? A Mola fanno. No. Però a Natale. A Natale, sì. A via Crucis. A Crucis, che... Se faceva a via Crucis fa a Natale, non più a Pasqua. Vabbè, lasciamo stare, Roberto. Ci mettono 8 mesi perché vengono da Quartolo. Ah, quei cammelli che sono lenti. Dove li pigliavo i cammelli? Scusa, allora a piedi? No. Teniamo 2 asini e un pony, capito? Però li trucchiamo. Mettiamo una gobba fin da uno, una gobba a un altro, una gobba a un altro. E fate i dromedari, i cammelli ce ne hanno 2 di gobbe. Roberto, tu sei venuto con l'intenzione di dar fastidio, di la verità. E carattere. E c'hai un carattere fastidioso, scusami, ma te lo devo dire. Ti devo parlare? No, non è il momento, ti voglio far vedere una cosa. Aspetta che non trovo mai... non sbirciare perché è una sorpresa, scusami perché ci tengo molto, è che sta la luce spenta. Aspetta un attimo che se trovo... perché volevo farti vedere. Aspetta. Roberto. Roberto, scusa che non riesco. Leonardo. Roberto! Leonardo.
Roberto! Ehi, che è? Non trovo l'uscita! Sta... Roberto! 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 Ma che ci sta nessuno, c'è caderete, ma che passa? Ma sei impazzito, è un sipario, si apre, Ma parevano sudari, capito? niente di me. Mamma mia! Ma cos'è pazzi? Non lo so. Mi ha preso una... Scusa, mi ha preso un attacco di claustrofobia nervosa, scusami. Ma perché esiste la claustrofobia calma? Vabbè, sei venuto proprio con l'intenzione da fastidio, ho capito tutti. Sono medico. Allora, Roberto, Ti posso parlare? No, qua dietro non si apre, però ti volevo far vedere. Che te ne pare, eh? Che Ti cosa? piace come ho rinnovato? L'ho messo a posto con i soldi della povera gente. Ah, Eh? hai fatto la raccolta? Che fai? La rapina, la raccolta? La raccolta. Non si fa così la raccolta. Come si fa? Così si fa Tu così. sai. La raccolta. Una bella raccolta. Lascia stare, questo qua. Ah, questa. Allora, che te ne pare? Ma a me mi mette un po' di malinconia. Non ti piace? Non è che non mi piace, mi ricordo quando eravamo ragazzi. Ti ricordi, eh? Sì. Venivamo qua a recitare. No, mica era un teatro, era un cinema. Ah. Eh. Non mi ricordo, va. Come? Tu eri sempre il primo che volevi venire, i film pornografici, ma che te non mi ricordo. Andiamo al Roberto. cinema, andiamo tutti i giorni. Vabbè, lascia stare, non già- mi ricordo, Mettiamoci lascia in ultima fila. Roberto, non mi ricordo. Portavi 3 impermeabili, devi mettere in gara non mi tutto ricordo. qua. Vabbè, che facevi? Vabbè, non mi ricordo. Mettevo là sotto. Roberto, non mi ricordo! Non te lo puoi ricordare? Non mi ricordo! No, pensavo che era rimasto il trauma, lo sipari. Ma qua trauma? Ecco, Nessun capito? trauma, diciamo... Ti ricordi che non riuscivi? No, non me lo ricordo. Siamo beh. Chiaro? Non me lo ricordo. Ok, non te lo ricordi. Vabbè. Senti, Leonardo. Roberto, padre Leonardo. Ma dai, ci conosciamo che eravamo ragazzi, ti chiamo padre Leonardo. Non è una questione di vicino, è una Vabbè, questione di fede. Mi devi ok. chiamare padre Leonardo. Ma padre Leonardo. No, senza la canzoncella, Roberto. Bene, Ma insomma, padre Leonardo serio. ti posso fare una domanda importante? Dimmi. Se un uomo sta per morire, come si deve comportare di fronte al poco tempo che gli rimane da vivere? Ma dico io, Roberto, io sto facendo, ti ho detto, le prove del presepe vivente. E già c'è una bella faccia tosta, perché chiamare vivente sto presepe. Che c'è? C'è stessa almeno una muscona viva, da voglia bene, Leonardo. Ma no, scusami, che vuoi dire? Che mettevo una capra vera qua? Per esempio, E poi la convincevi tu a sta ferma tutta la notte di Natale, giusto? la facevo brucare. La brucavo Come? sopra Che al c'entra il palcoscenico. presepe Perché stiamo parlando di Natale. Si parla di natività, si parla di vita. E quindi? E tu proprio ora mi vieni a parlare di morte. Vabbè, vedrai che l'operazione andrà bene, su. Sì, bene. È un'operazione rischiosissima. Non Ho devi poche essere- probabilità di sopravvivere. Non devi essere pessimista. Ma che c'è zicco? In questo caso ti rimane il raccoglimento. Ma io mi sono raccolto. Ah, Sì. Io ho pensato a come spendere meglio il poco tempo che mi rimane da vivere. bravo, bravo, bravo. Fra poche ore c'è l'aereo che mi porta negli Stati Uniti. Ma poi ti dico io, tu sei un medico anche brillante. Questa fissazione degli Stati Uniti che è La me... fissazione, solo là fanno queste operazioni, c'è la fissazione. Ah, sicuro? Va bene, perché non lo so. Fammi parlare di cose importanti. Eh. Dunque, fra poche ore parto. Sì. Potrei non tornare più. Giusto? E il tuo dovere è quello di farti trovare pronto nell'eventualità che Esattamente, pronto. Cioè, ti voglio voglio far dire, vedere mi un'altra- voglio far trovare Aspetta. pronto da uomo libero. Sì. Ma quando è che un uomo diventa veramente libero? Quando impara a dire la verità. Bravissimo, Roberto. Dico bravo. beh. Belle parole. Non piccago No, si non pare, ti ma vieni a- preoccupare, ma ho segnato l'uscita. Guarda qua. Allora. Leonardo, Ehi. è un gallo, fa chicchirichi. Eh, Al buio pareva una gallina, scusami che... Sotto... Devi fare attenzione, registra bene le voci, se no Vabbè, fai una no, bella ma- figurona. no, no, Allora, no. Ti stavo dicendo, devo imparare a dire la verità. Certo. Quindi io posso parlare con te e dirti la verità? Certo. Leonardo, chiaramente io parlo all'amico prima che al ministro di Dio. Vabbè, ma sono sempre l'una cosa e l'altra. Quindi Roberto. posso parlare Certo, liberamente. certo. Leonardo, Eh. sto a scena pazza. E non ci devi pensare, Roberto. È una parola, a me mi piace da impazzire. Cosa? Chi? Chi? La moglie di Michelino Seta. Benissimo.
Hai fatto bene a dirlo, bravo. Mo ti sei liberato, ti senti meglio ora? Ma perché, Leonardo? Eh. A te non ti piace? Robè, ma tu stai parlando all'uomo o al ministro di Dio? E non è la stessa cosa. No, Qua in no, questo... Dipende. No, che come uomo non posso negare che anche su di me abbia un certo fascino. Ma lei non esagerare un certo fa. Te non pare coscia allucinante. No, vabbè, non voglio, poi stai Io sbagliando. l'ho visto con tutte... No, vabbè, che come ministro di Dio sono sordo ai richiami della bella Frida. Sei sordo però, il nome te lo sei ricordato immediatamente. Che significa? Perché i sordi si dimenticano i nomi? Quando No, mai? non è che si dimenticano, non dovrebbero sentire i richiami. No. Tu hai spalancato una orecchia tanto, Leonardo. No, Tu hai sparato all'occhio e hai visto la luminosa, si è picciata la luminosa, Frida. ma che hai visto un mostro? Ma che stai dicendo? tu hai visto un mostro. No, Ti Roberto. piace, No, non mi piace Ma mi assolutamente. piace pure a me. Ma no, che ti mi interessa? piace. No, Roberto, non mi piace. Ma dai, siamo tra noi, Ma lo puoi no, dire. no, che siamo tra E noi. come mai ti sei ricordato? E come mai mi sono Il ricordato? suo nome così, subito. Perché subito, dopo un attimo. Un attimo, come vabbè, mai? comunque perché. Te stai perdendo. No, Roberto. Te stai incartando. Roberto, ma tu non stavi poco No, bene, dai. non stavi poco bene, stai calmo. Ecco. E che Frida è la moglie di un nostro carissimo amico, ecco, perciò mi sono ricordato, no? Non li frequenti mai. No, non li frequento, però li ho sposati proprio io, no? No. No. Don Pasquale li ha sposato, tu stavi a Belluno. Da di un mese sono stato a Belluno, proprio Vabbè. Vabbè, Ti piace? non mi piace. Lo devi ammettere. No. E allora perché ti sei ricordato di no? Mi sono ricordato il nome perché mi sono ricordato il nome? Allora ti per- ha impiccato per trovare una No, spiegazione. no, è perché Frida. Ma chi devo fare? No, aspetta. Io non lo dico a nessuno. No, a chi lo che Mica importanza? va che dopo a Leonardo ci piace Frida. No, è che Frida è. Tanto lo sanno tutti. Roberto, smettila, che sanno tu? Ah. Così spaventato. No, è che Frida è una pecorella del mio piccolo gregge, capito? Quindi. Ma perché niente di meno tu ti ricordi i nomi di tutte le pecorelle del tuo piccolo che non ti ricordavo manca una poesia a scuola, mo ti ricordi i nomi. E che c'entra Cioè, il tu a poesia? scuola non ti ricordi, non ti si manca presente perché ti scordavo, oh no, ma tu. Ma quando? A scuola. Ma quando? Ma non dire sciocchezze! Ma lo voglio bene. Dimenticavo un nome. Mi ricordo il professor Calannante, e chi è? Come chi è? E chi è Caranna? Tu, Scusa, hai ragione. Se tu mi Roberto! vieni a dire a me. Roberto! Frida, che se ci- ricordi i nomi di tutte le le... pecore- Buon basso, come Ah. si chiama? C'è un'altra pecorella del tuo piccolo gregge, come si chiama? Chi? La moglie di Gaetano il pasticcere. Ah, ok, sei sposato Gaetano, sì. Buon basso, abbiamo smarrito la prima pecorella. Vabbè, ho esagerato. Diciamo che una pecorella può Una, sempre scappare, benissimo. una sola. Come si chiama la sorella? Una facile, roba però, Sì. facile. Ferdinando Capuano. Sorelle Ferdinando. Che la danno poco... Proprio quello, roba, sì. proprio quello, sì. Quella che tiene la peluria un poco... Ah, peluria, tieni i baffi, qua Esatto, peluria. io- Sì. Aspetta, come si chiama? Perché con i denti, diciamo... Pochi, diciamo pochi. Aspetta che mi ricordo come si chiama quello, Vai che ce la puoi fare. quello che ce ti la puoi guardo. Aspetta che sta. Fammi ricordare. Vede doppio, Aspetta, no, non me. fare. La fai con... sai. Carmela! Maria! Guarda, voi stavo dicendo Maria, è uscita Carmela! E abbiamo smarrito la seconda pecorella, buon passo. Vabbè che le pecorelle vanno bene, non dico come. Tu di chi fa una cosa, mettici un cane, guardi le pecorelle. Non fare lo spiritoso! Che scappano. No, le pecorelle non c'entrano. Ogni tanto scappano però. No, quando Qualcuna. scappano. Vabbè, comunque. Quelle brutte. No, che non c'entra che sono brutte. Vieni qua pecorella, non si scappa. Non Fatto si guardare, ma non è quando si brutta, scappa Ah, pecorella. no. Ma da Roberto? voglia, beh. Guarda, se la finisce con quella mano. Ma fammi piacere. Roberto, non usare questo tono con me, ricordati chi sono, è chiaro? Appunto per cui... Allora non te lo ricordare. Ricordati chi sono ora. Frida è un lo nome sei che ricordato? è un nome che mi è rimasto impresso se mi fai parlare, perché è un perché è un nome straniero. che Guarda, bella soluzione. lo dice anche la canzone, no? Frida, t'acci voluta bene. C'è una canzone napoletana. Vabbè, la canzone è napoletana, ma Frida è svedese. Bravo, svedese.
Proprio questo è il problema. Tu lo sai che cosa vuol dire per noi provinciali la donna svedese? È il sogno, l'erotismo sfrenato, la trasgressione, l'emancipazione femminile. Certo. Leonà, la libertà sessuale, finalmente. Roberto. Sta mangatanati nel Roberto, suo paese. basta. Ti voglio bene, tu mi capisci. Come uomo. E dal, ho capito. Posso capire il piacere che provi, ma come ministro di Dio non posso andare contro, devo solo andare contro un desiderio che va contro i comandamenti del Signore. Non stai desiderare la incartando, donna d'altri. Allora tu mi stai insegnando praticamente Eh. che i comandamenti vanno rispettati sempre. Certo. No, vanno rispettati in casi di normalità. La mia è una situazione d'emergenza. No, Roberto, hai sta coppa la capra, che è una panga la capra, la gamba. La panga, sopra la panga, la capra gamba, sotto la gamba, hai da qua, Scusa, guarda, mi stai rovinando. Scusa, un'opera Michelangelo, d'arte, scusa, Michelangelo, Sì, scusa. Michelangelo, fai lo spiritoso. È chiaro? Insomma, praticamente io devo Comunque la giustizia divina non ha le stesse scappatoie della giustizia Sì. terrena, Quindi- che deve fare i conti con le debolezze umane, altrimenti si fermerebbe il mondo. Quindi mi stai insegnando, tu, uomo di fede, mi stai insegnando che Sì. devo essere ipocrita. No, che c'entra? No, o devo dire la verità, sì o no? Devi dire la verità. Soprattutto ai miei migliori amici. A chiunque. Michele Seta è il mio migliore amico, ho il dovere di andare da lui e confessargli tutto. E cioè? Che voglio andare a letto con sua moglie. Vabbè, ma tu sei pazzo. Ehi, sono pazzi, sono pazzo di frigo. No, sto ti scenapato, sto ti dicendo. devi calmare, fammi capire che vorresti farci. Vorresti andare un attimo, come si chiama? Michelino, giusto? Anzi, un uomo do riguardo. Vabbè, l'amico carissimo Michelino. Ecco, vai da lui, gli chiedi un attimo se puoi... No, un attimo, normale. Vabbè, ma quella è la moglie. Lo so, la conosco. E che se quella dice sì. Pure il soci, lei che si sto dicendo? Ma che volesse cielo? E poi chiunque in paese si sentirebbe in diritto di chiedere la stessa cosa. No, vero, e perché? Come? Perché che fa? Te dice sì a me. Ecco il problema, Leonardo. Aspetta. Voglio dire, e a un altro dice no, questo volevo dire. Tra me e un altro a caso A caso. c'è sta una bella differenza. Perché? Io devo morire. No, prima di tutto non è sicuro. Ma ti dispiacesse se mi salvo? Tu come stai facendo di robe, guarda. Vabbè, adesso hai detto sta sciocchezza, mo vattene a casa. E se invece rifletti. fossero loro? Chi? Se io non vado contro il comandamento, no? Eh. Del desiderio della donna degli altri. Ecco, questo Ma se sì. fossero loro, se fosse lei, la donna degli altri, a desiderare di soddisfare il mio desiderio, cioè se Frida si mette d'accordo con Michele e decidono per generosità di farmi un regalo, un omaggio, No, adesso basta, Roberto. per carità cristiana. Ah, ma stai pure bestemmiando. Perché? Ma come, che scusa, la carità cristiana vai da Michelini, chiedi il permesso e quella Frida dice sì. Allora dice sì. E quella dice sì. Bravo, è un'ottima idea, Leonardo. Allora corro da loro prima che parte l'aereo. Dove Se no vai? non faccio a tempo, vado da Michelino e gli spiego tutto. Per No. carità cristiana, grazie del consiglio. Roberto, aspetta, qua consiglio. Addio, Leonardo. Voglio morire senza rimpianti. State buono. Roberto, no, aspetta. Aspettami. Vengo con te. Roberto. Oh, santo Dio, Roberto. Sì. Sì. No, e chiudo l'articolo che ho scritto con una piccola citazione, un poco camuffata. Senti se ti piace, cioè, questi paladini del vivere casto che ad ogni occasione aizzano a bigotta della popolazione contro la povera e indifesa femmina. Che te ne pare? Ah, si sente che è Shakespeare, nonostante o camuffo. Ma che mi importa, Giovanni, io non voglio nascondere nulla. Bravo. Giovanni, gente è bigotta. Bravo, io sono un giornalista libero, spregiudicato. Bravo, vedono il sesso come il diavolo. Bravo. Io lo penso sempre. Bravissimo. Ma, scusi, ma ti devo lasciare perché è arrivata Frida. Ti chiamo io al giornale, Giovanni. Grazie assai. Ciao, bello. Ciao, Giovanni. Ciao. Michele, caro. Carissimo Roberto, come stai? Buonasera, Michele, scusa, perdonami, ti disturbo. Non è che stavate già cenando? Ma figurati, Frida non è ancora tornata. Non è tornata. No. Che se non ci volevo. Perché che? Ma torna. E come non torno? No, meno male, mi hai fatto pigliare uno spavento. Sarà rimasta bloccata nel traffico. Quindi torna. Sì. E tu come mai stai a casa? Si lavora, devo consegnare un articolo per l'edizione di domani. Ah, ma allora ti ho disturbato. Ma figurati Roberto, abbiamo disturbato tante volte noi. Io ti ho svegliato di notte pure per un mal di testa. Ma io sono il tuo medico, è diverso. Ma sei soprattutto un amico? L'hai detto, mica è un amico. Eh? Un amico. E che amico? Tu mi vuoi bene? Come ti voglio bene? E dammi un bacio, Michele. Fratello mio. Oh, bestina mia! Come mai sei passato? A salutarti. Nel senso che parti? Vado negli Stati Uniti.
Complimenti. No, mica ci vado per vacanza, mica. Dov'è? Mi devo operare al cuore. E tu mi dicesti che era una sciocchezza, una cosa Così di... sembrava, invece abbiamo rifatto gli esami, Michele, l'operazione è molto rischiosa. Voglio, ho poche probabilità di sopravvivere. Oddio mio, Non vabbè. fluttuai, Michele, ma... E come, cioè, quando l'hai saputa questa cosa qua? Un mese fa. E non mi hai detto niente? Ho aspettato il momento opportuno per dirtelo. 3 ore prima di partire. E che c'è fa, Michele? Mica c'è un tempo preciso, tu l'hai dovuto sapere adesso, qualcun altro lo ha dovuto sapere prima perché magari aveva bisogno di più tempo per aiutarmi. Il notaio, per esempio, per mettere a posto la mia situazione finanziaria. E sai, nell'eventualità che io non ritorni, Michele. Poi ho dovuto affidare i miei pazienti più gravi a qualche collega, medico. A qualcun altro ho dovuto sputare in faccia. Perché, scusa? E quelle cose che quando stai bene, sai, riesci a sopire, buttare giù, ingoi il rospo, dice è meglio che mi sto zitto, che mi fa fare di litigare. Ma quando sai che stai per morire, dice ma sai che c'è di noi, ma io volevo sfizzi, vieni a casa. Pua! Mamma roga! Sì, hai fatto proprio... Mamma roga! Mi devi credere, mi sento leggero, mi sono tolto delle bellissime soddisfazioni. Vabbè, ma perché poi da me sei venuto proprio per ultimo, diciamo? Perché le cose belle si serbano per il finale. Michele. Vabbè, io se posso fare qualcosa per te a disposizione mi devi credere, vabbè, qualunque cosa. Qualunque cosa, Michele, ma qualunque. Hai detto qualunque. E allora vieni qua, siediti e parliamone. Vieni qua, Michele, vieni non qua. mi dispiace, Tu vabbè. mi vuoi bene, non ti dispiace, ma vuoi bene. Assai, Dammi vabbè, un po', vieni a assai. casa. Questo voglio bello, sapere, l'affetto, vabbè. io questo ho bisogno di capire, se mi volete bene veramente, in questo mese questo ho appurato, se le parole di affetto dei vari amici corrispondessero effettivamente alla realtà, ma mica ho fatto niente di che, ho semplicemente lasciato a chi lo volesse la possibilità di leggere nel mio cuore come in un libro aperto, è chiaro? Bella, beh, deve essere stata proprio una bella sensazione per te, eh? Per me, che ho i giorni contati, diciamo una necessità. Ma perché è proprio così disperata questa Ma operazione? mica, sai, i medici hanno un linguaggio freddo, sono medico anch'io, lo sai, no? Sì, E quando si parla di operazioni, ti parlano di percentuale di sopravvivenza. Là così fanno. E che dicono? Quante Ma ne tu ha? dica a fa? No, voglio sapere. Tu sei un iperagitato, ti faccio una cosa che cambia. di Tanto cambio? quelle... No, devo sapere, non devo te lo sapere. voglio No, dire. tu mo sei venuto, Non devo te lo sapere. voglio dire perché ti agiti. Fammi una cosa, non te lo fare. Va bene, non mi dici. Oh, chi dice 10? E te che non mi dicevo, come? Però. Chi dice 5? Ma su 100? 5, nel migliore dei casi. Chi dice 1? Probabilità. Su 100. Oh, Robè, ma non ne sta a sentire. Io ho già digerito la notizia. Si devono trovare per forza con i conti come se la vita fosse la contabilità di un negozio. Ma che te stai pigliando? Ma che ti piglia a chilo, sti co? Ma vuoi finire? No. Non cercare di rincuorarmi. Non è di questo che ho bisogno. Mica io non voglio regalare tempo prezioso alla paura, ma alla felicità. Bravo Roberto, bravo. Va bene? Bravissimo. Tu mi devi dire solo una cosa. Tu sei sicuro che mi vuoi bene? Ma non ne parliamo proprio, vabbè. E allora, prima di tutto, pensiamo a Cocco Bill. E chi è questo qua? Chi è? Chi è Cocco Bill? Il mio amico più fedele, il mio chihuahua, Oh, era? o cagnolino. E a destra? Qui. Qua dentro. Qua. Oh, veramente? Sì. Ma è vivo? E mo ti portavo il cadavere che è venuto a udo. Certo che è vivo. No, perché non si sente proprio. La puzza dici? No, è vivo. No, le parole, cioè, l'abbaio. l'abbaio. L'abbaiare. Non si sa perché ci metto, io lo fodero, il cestino, lo fodero con un panno nero, così la luce non filtra. Se non la luce non abbaia. Ah, come fanno gli uccelli? Ma perché te ne intendi? Tenevano un merla una volta, poi se ne è fuoriuto. Non sapevi? Sì. Te lo faccio vedere, perché le avrei perché è uno spettacolo. Sì? Uno spettacolo. Che, allora? No, dico che fa zomba, no? Ma cazzo. Ma che c'è una molla, HD, è un chihuahua, mica è. I chihuahua sono chi li cana tantilla. Ma quando sono tanti sono disgraziati. Ma non di sciocchezza. Vado Michele, vado ad aprire, tieniti forte, 1, 2, 3. Mamma mia! Che? Quanto è piccolino! Ma dove stai guardando? Che In quest'angolo qui? No, questo è il pupazzo, è il giocattolo, questo è Pecos Bill. Ah, tu sto qua. Cocco Bill sta sotto la copertello, e là, Cocco Bill è il suo pupazzo Pecos Bill. Tengono lo stesso cognome. Sì, sono frate. Ma qua cognome, vieni qua, dammi la mano e accarezzalo. No. Perché non vuoi Mi accarezzare? fa impressione. Perché? Mi sembra viscido. Non capito uno, vieni a casa. No, vabbè, aspetta tu. Di la verità, è viscido? No, però è ispido. No.
Sai che c'è? Che c'ha un eczema di quelli un po'... Viene dall'Africa sto eczema, non so, una cosa curiosa. Si gratta la povera bestia e si fanno gli scurzatelli e diventa rasposo, poverino. Vabbè, toccate, No, è abituato. Sei No, io ho toccato, io. Sì. Lo tocca chiunque è abituato da chiunque. Guarda là, si sta svegliando, guarda. Oh, guarda là come... E che fa? Subito gioca, appena si sveglia? No, si sta stiracchiando. No, chi sta giocando che i biglie vedere, che si magna? I biglie. Signor- Ma dove vedi i biglie? Gesù, guarda, sono così grossi. Queste due qua, argente, quei riflessi violacei, che la ponte russa e verde. Sono l'occhio! Sono l'occhio. Ehi! Ma sono grosse, sai? Enormi! È tutto occhio. Coccobillo è tutto occhio! È tipico della razza chihuahua! Ma è una brutta razza che sta qua, Dove è? Caccabiu, scusa! Nonno, vabbè. Scusa caro, mi sono dimenticato di avvisarti, è sordo. Pure. Perché pure? È assurdo, si è arrugnata. No, dico... Ma non c'è arrugnato, è proprio così di razza, è mignon, è piccolo. Ah, non ha preso acqua, diciamo. E ha pigliato un maglione di lana, ma quale acqua? È sordato, quello mo lo vedi così rovinato perché è una cataratta. Pure, tieni. Cataratta, sì. E c'ha qualche lieve reumatismo. Ah, ecco. Ah, coda infatti non la muove, se no e poi saltellava sempre, perché c'è i reumatismi, se no già ti stava saltando addosso. Meno male che tenevi un... Come meno male? No, ti, se faceva, no- ti festeggiava, dico. No, se no... Questo è un cane longevo, c'ha 16 anni. Ah, si porta buono. però, Oh, questo è il cane di mia nonna, questo prima era uccidere. Ci vuole il martellato. Ma qua Marta là, ci vogliono anni, altro che. Questo era il cane di mia nonna. Morta mia nonna, passò a mia mamma. Morta mia mamma, è passata a me. Io sto partendo per gli Stati Uniti. Ma portasse male sto cane. Dove è? Guarda Michele, guarda. Coccopil! Mostra, fai vedere i canini, i tuoi canini a zio Michele. Ma perché hai fatto pure le cucciole? I canini, i dentini. Ah, io avevo capito i cagnolini. I cagnoli, arremattevi i cagnoli. Sotto la pancia. Ma non ce l'ha la pancia. Non te n'ha? È stato operato, svuotato, ci hanno messo una cosa dentro artificiale. Guarda quanto è Ma come campa sto cane? Non c'è... Gamba. E quando uccide questo, guarda. Mostra, guarda quanti bei dentini c'ha, quanto Sono è belli. parecchi proprio, eh? Sì, c'è una 56, è la mascella davanti è più sporgente. infatti. 56? Sì, sporge di più la mascella, povera bestia, infatti non chiude bene. Gli diamo da mangiare da sopra noi. Ci buttiamo così, però. Meno male che ne tenevi 56 alla coppa, sennò ce l'aveva se no. buttata così. Sarebbe venuto male. Si Si attaccava sotto, hai capito? E dunque, Michele, questo cane a me mi dà tenerezza, ma adesso mi fa pena perché io sto partendo. Dico, vive solo con me. Con Io mo nessun parto, altro. io mo parto. Parti. Non abbandonando, permettere. Bravo, non lo voglio abbandonare. Allora che ho pensato, Michele? Che pensare? Dico che ho pensato. Mi tengo una mezza idea, ma non sono sicuro. Cioè? Che idea c'hai? Fammi sentire. No, fammi sentire la tua, fammi sentire. Ma perché? Qual è l'idea? Dimmi. Fammi sentire prima la tua. Perché non me la vuoi dire? Non vorrei dare io l'idea a te, capito? Michele, io ho pensato che non mi sentirò tranquillo se non lo affido a una persona appunto fidata. Bravo. Al mio più caro amico. Più caro amico. Chi è, Michele, il mio migliore amico? E chi lo sa, come si fa? Non Voce, si può dire. non voce. Non voce. Michele! Il mio migliore amico è Michele! Viva Michele! Viva! Sta facendo purissimo. Viva Michele, guarda com'è contento. Ma perché hai capito? Come? Ma vuoi rimanere con zio Michele? Sì. Ma niente che è surdo. No, legge il labiale. Nonostante la cataratta, diciamo. Ce l'ha. Ha un occhio solo. Sfortunata sono stato. Chiuro qua, pigliaria, se no pigliaria. Pigliaria, è freddo. Allora Michele, ti fa piacere questo pensiero che ho avuto per te, gentile? Mamma mia. Non ti vedo convinto. No, ma quello è poi l'inizio, poi mi passa un momento iniziale, capisci? Ci sei di entusiasmo iniziale. Di entusiasmo iniziale. Dove lo metti? E dove metti? Così, vediamo. Troppo lontano da noi, per qua. Mettilo un po' più vicino. Ma ti piace sicuro, Michele? Sì. No. Mi raccomando, trattamelo bene, non voglio avere pensieri. No, non ti preoccupare, però mi piglio tutto quanto io, pensiero. Fosse solo questo.
Tutto qua. No. Vuoi sapere se sono venuto solo per questo? No. Dice perché è venuto solo poco. Pareva strano. Che ore è, Michele? Che ore è? Finito torna, sì. Come mo la vedi venire? Sono le 11, ma sai com'è contenta che sta pure un cagnolino? No, come sono contento io, sapessi, mo che torna. Allora, Michele, ti voglio raccontare un episodio divertente. Un episodio che mi ha fatto compagnia in questo periodo di sofferenza, diciamo così. Allora, io avevo un desiderio. Quando ho saputo la notizia, ho detto, sai che desidero? Un desiderio che mi accompagna da quando sono ragazzo e accompagna anche te, se non mi sbaglio. Andare a letto. Con chi? Volevo soddisfare il desiderio di andare a letto. Con chi? Indovina con chi? No, ma come... A Marchesa de Riccardis. Ah, Marchesa de Riccardis. Esattamente. Brava, la moglie e l'avvocato. Aspetta. Lubrano. Esatto. Dici tu come hai fatto? Che fai? Che ho fatto? Ho parlato con Papaleo, Rocco, lo sai Rocco? Bene, Rocco, è un amico comune. lui viene di sotto. Lui viene di sotto. La signora Marchesa benissimo. Allora gli ho chiesto, senti Rocco, fammi una cortesia, io sto per morire. Ma fai questa cortesia, va a parlare con De Riccardis e chiedi un appuntamento. Ma ha procurato l'appuntamento! Con la Marchesa? Con la Marchesa. E allora? L'hanno arrestata. Ma un appuntamento? Ma che si scema, quale appuntamento? Poi fate la droga, no, non sai, l'affare droga. Mi ero scordata, sì. Ma un po' che droga, magari un po' che cocaina, che sarà stato mezzo chilo. Ma pure un chilo. È povera, se la porto via. Ma secondo me la Marchesa De Riccardi si può drogare. No, secondo me la Marchesa sa da drogare. Sa da drogare. Me le vado a parlare. Ma come me l'ha arrestata? Io non ho potuto fare più niente, ci sarei andata a letto. Mica era una cosa sicura. Ma che io andavo da lei col certificato medico, Marchesa De Riccardis. Qui c'è il certificato medico. Io sto per morire, la desidero da quando sono piccolo. Abbia pazienza, posso venire a letto con lei? Che mi diceva no. Ma che stai dicendo? È una donna così generosa, per lei sarebbe stato un gesto di carità cristiana. Beh, certo, forse la Marchesa con il certificato non avrebbe rifiutato. Ma secondo me nessuno rifiuterebbe. Non sono d'accordo, vabbè, non lo dire. Qua, nel nostro paese siamo alla Santa Inquisizione. Qua se una donna facesse un gesto del genere, invece che la sua generosità, verrebbe messa subito in risalto la sua depravazione. Ma questo è assolutamente vero, bravissimo, ma questi sono meschini, bigotti. Vedono il sesso come il diavolo. Diavolo, io lo sto scrivendo qua per l'articolo. Ma tu sei un giornalista spregiudicato. Spregiudicatissimo, figurati. Tu sei un uomo brillante, laico. Ma quando mai ci hai tenuto a queste sciocchezze, sti pettegoli tu? Io. Tu sei un marito, per esempio, non sei geloso. Ma no. Non sei geloso. No. È sicuro. Qualche volta il minimo, ma non... Ma no, neanche il minimo. No, neanche come il fai a minimo. sentire mica è una sciocchezza? No, neanche il minimo, Noi siamo uomini al di là di queste fessarie. Molto al di là, sì. Una donna, Michele, una donna che accettasse una proposta simile, cioè di andare a letto con un moribondo, secondo me dimostrerebbe una grande bontà d'animo. Guarda, ti dirò di più, se una donna mi venisse a chiedere di soddisfare il suo desiderio di stare con me, io accetterei senza battere ciglio. Oh, vero? Tu stai allupata, è normale. Il problema è il contrario. Certo. Se tua moglie accettasse una proposta del genere... Cioè, ma quale proposta? Quella di cui stiamo parlando, di andare a letto con un moribondo. Ho fatto il moribondo. No, ma sai, per una donna è molto molto diverso, Roberto, sai? Tu dici? Sì. E perché? Mondo sacci dici perché, ma è diverso, però. Non sono d'accordo. No, io sono d'accordissimo. Ma con chi? Con me stesso, sono d'accordo con me stesso. Comunque, meno male che né io né mia moglie siamo persone importanti e famose come la Marchesa De Riccardi. Che importanza ha? La notorietà, che c'entra? Io Frida la vedo senza la deformazione della notorietà. Beh, che significa? Mi piace lo stesso. Chi? Tua moglie. Mia moglie? Ti piace? Ma no, poco, assai, mi fasci pazzo. Sì, è una bella donna, ma niente di che comunque. No, Michele, non me la sminuire. Prima di tutto è svedese. No, la mamma è svedese. E te pare niente, il sangue materno è un marchio indelebile. Frida è svedese, con tutto il carico di sensualità e di fantasie erotiche che questa nazionalità comporta. Frida è una patana, senza malizia, sei una donna ingenua. Non avrà malizia, ma ha un corpo invidiabile. Mica vogliamo parlare delle gambe di tua moglie? No.
Non so coscia, sono antenne paraboliche di una iperbolica immaginazione collettiva. E il volto di Frida, quel volto dai tratti nordici, dal colorito mediterraneo, la linea sinuosa del naso che le dà quell'aria misteriosa, e la bocca, quelle labbra carnose, rosse. È il russetto. Ma Roberto. qua rossetta, mica la bocca di Frida non è una bocca, è una schiocca di cerasa. Stasi guardando proprio buono, eh? Sì. E mica io soltanto, c'è tutto un gruppo di estimatori, siamo tutti amici che ci avremmo sabato a Romene. Perché senza le mogli, si mettono là e Frida qua e Frida là, tu non puoi sapere. Perché siete assai? Oh! È un club che fa sempre nuovi iscritti, mica per noi Frida è un mito, è un evento proprio mitologico, leggendario. Frida non è bella, Frida è bellissima. Grazie. Ma non ne manca una questione estetica, è la carica di sensualità e di erotismo. Frida è proprio buona, Frida è più che buona, Frida non fa ma non arrapare. Oh, Robbe! E tu non mi fermavi, faccia pazienza, ma so. Queste sono le liriche che... Sì. Ti avesse fa male, no? No, questo mi fa bene, anzi. Allora, Allora che? posso andare a letto con tua moglie? Hai riso? Vabbè, mi hai fatto morire. Ma sono creduto che veramente mi avevi chiesto sul serio sta cosa che hai fatto una faccia proprio, guarda. È il mio ultimo desiderio. C'è un altro, non lo tieni? Mica, ma tu ti sei offeso? Io? No. Ma quando mai? Figurati. Ma mica sei geloso? Geloso, ma qua geloso, figurati, si fissaria qua, si fissaria che dici? Allora sì. Posso andare a letto con tua moglie? Sto morendo, mica. C'ho poche probabilità di sopravvivere. Chi dice 10? Chi dice, c'è pure chi dice 10, certo. È vero, Chi dice 5, voleva dire. è logico. Chi dice 1? Ho capito, vabbè, ma Ha non già mi- morito. Ho capito, vabbè, ma si proprio... già Ho morito. capito, vabbè, guarda, io te lo farei pure questo favore, no? Però appena ci pensi mi viene una chiagna, mo. Io non ci posso pensare. Tutto quanto a mamma. Te la do. Perché? Ma ti sto dicendo, sono il tuo amico più caro, sì o no? E allora io sto per morire. Tutto quanto a morire, vabbè. Ma i prima. Mica, ma che sarà mai? È un rapporto sessuale. E che diamine, ma sei o no? Il giornalista spregiudicato che hai detto, lo sei o non lo sei? Sì, qualche volta sì. Come qualche volta? E allora? Io e Frida, in fondo, che dobbiamo fare? Metterci a tavola e mangiarci un piatto di spaghetti insieme. Voi vi mangiate, a me mi resta un coppo stomaco. Niente di me. Michele, guardami negli occhi. Guardami negli occhi. Dimmi una cosa. Tu mi vuoi bene? Non tanto. Stefano! Qui, Ma chi che è? fai? Dormi! È arrivato il notaio! Ti vuoi calmare, sì o no? Ma che hai dormito sul divano? Eh. Ah, ma approfittiamo adesso che Cico dorme, che dobbiamo parlare con il notaio del testamento, che se Cico sente, quello è capace di tutto.
Prego, notaio, prego, si accomodi. Buongiorno, la Può situazione è parlare? sotto controllo, bene, nessuno assai A bassa soddisfatto. voce, D'altra perché- parte avevo molta fiducia in voi, avendo io conosciuto i vostri genitori, le loro qualità morali. parlare? Non potevano non avervi educato secondo le regole e i comandamenti della migliore tradizione laica e cristiana, anzi mi si conceda, vorrei meglio dire cristiana prima e laica poi. Di che si tratta? Ditevi tutto, sono a vostra completa disposizione per un massimo periodo di 18 minuti esatti. È da consumarsi la più completa concentrazione, non evitare una spiacevole quanto inutile perdita di tempo prezioso, oltre che economicamente gravosa. Noi ci siamo visti una ventina di giorni fa, se non erro, era un 20 di agosto, giorno più, giorno meno, guardano la cartella, controllo esatto, in quell'occasione ho aperto il cuore e le volontà della vostra povera e cara madre. Io ho capito, solo povera e cara madre, non dà. Possiamo parlare a bassa voce perché Cico dorme, sediamoci un momento e parliamo del testamento. No, che è ma una cosa voi siete importante. padroni, avete non solo il diritto, ma addirittura il dovere di parlare, di esprimermi ogni vostro dubbio, ogni disagio. Io sarò pronto a darvi tutte le spiegazioni, a sciogliervi ogni riserva. Dite, liberamente, forza. Hablate. Ma che schifo, come? Hablate. Noi siamo nervosi come a che andiamo a ballare, no, non avete capito, è grave la ballare? situazione. No, avete ballate, no? No, non ho detto ballate, ho detto hablate, spagnolo. Ah, siete spagnolo, No, complimenti. parlate spagnolo. Io prima pensavo che parlavate veloce, perciò non si capiva. Io parlavo spagnolo, cos'è fa? Ma chi parlava spagnolo? Allora parlate con Esteban, io vado a controllare se Chiquito repueza. Andale, scappate, fai che presto. Ma che ha fatto? Se ho capito bene, sta scherzando. Non ve lo so di questo fatto qua. Vabbè. E forza, dite. Su che argomento devo dire? E io che ne so? Questo qua che se n'è andato adesso si chiama Enzo, mio fratello, torna subito e vi racconta tutto lui, perché in questo momento intengo proprio a capo parlare. Mi sento proprio bene. Io la vedo troppo sconfortato lei, eh? Lei deve reagire. Non esiste proprio. Non esiste. Io capisco che la perdita di una madre crei un vuoto incolmabile. Ne parliamo proprio. Lo so, ma lei deve farsi coraggio. Lei ha una moglie? No. Ha dei figli? No. Ed è a loro che deve pensare per farsi forza. Enzo! Dunque, sono già passati 3 minuti e mezzo e voi continuate a trattenermi con argomenti futili e dannosi al raggiungimento dei nostri obiettivi, no? Che sono? Enzo! Che strilli che si sveglia Cico, notaio. Eh. Vi ha spiegato tutto? Ha detto sempre Enzo. Certo, si impressiona perché voi parlate spagnolo. Che problema c'è? Ma chi parla spagnolo? Adesso glielo spiego io in italiano. Allora, notaio, noi Sì. vi abbiamo chiamato per nostro fratello Cico, Sì. che non sta bene con i nervi. E appunto per questo che No, vostra se madre ha mi ben precisato nel interrompete, testamento che egli, Francesco, il fratello più fragile dei tre, rimanga sempre sotto la vostra tutela. E noi abbiamo iniziato interrompe. tutte le pratiche per ottenere questo affidamento. Ma se mi Dopodiché interrompe- si darà inizio alla divisione del patrimonio materno, Allora, rigorosamente in tre notaio, parti uguali. quando quindi- vedete questa qua, la bocca che si muove, voi dovete stare fermo con questa qua, altra bocca, perché se si muovono due bocche insieme non si capisce. Allora io adesso, noi in Italia, quando muoviamo la bocca significa che parliamo, a meno che non stiamo sott'acqua che sono i pesci. Ma quando fai così che si sente il suono, sta parlando, tu non devi fare così, devi stare con la bocca zitta così. Se tu muovi la bocca, io sto con la bocca zitta così. Tutte e due così, no. Così, sì, così, no. Chiaro? Non l'avete capito? No, scusate. Non ha capito? No, ho capito, ma che state facendo con sti pupazzi? Che è sta cosa? Cerco di farmi capire. E parli che la Notaio, capisco. la cosa è grave. Noi ci siamo resi conto che non possiamo più rispettare le volontà di nostra madre. Madre, bravissima. Non è possibile. Ci andiamo. Cico non può rimanere in questa casa. Assolutamente. No. Accanto a lui ci vogliono specialisti, Bravissimi. medici, Capito. infermieri, Sì, gente del Mestiere, mestiere, bravissimo. psicanalista, Sì, sì, psicologi, vabbè, gente che cura il Col cura- cervello. Ma che vogliamo fare? gente- Tutte le elenco della sanità, ho capito? Avete capito? Diciamo personale medico e paramedico. No, che parame, no, medico originale, qua parame. No. Non ho detto paramedico, ho detto paramedico. No, originale. Guardate a me. originale. Proprio Esatto. col camice, col Ho camice. capito. Non basta il Camice. camice, sì.
mica solo il camice, Vabbè, ho proprio la capito. laurea. Senta, arrivi al dunque, non mi interessa. Al dunque che voglio dire che io e lui che siamo i suoi fratelli non siamo adatti a stargli accanto. senza Perché? dubbio, dite. Perché io sono un musicista Musicista, che ne musicista. capisce dei nervi. Certo. Lui poi stava per sposare una donna No, ora. Potete oh! immaginare. E perché ci racconti? Ho capito, ma una filippina? Ma che Filippino? No, Oh, una polacca? È la polacca. Ucraina, di dove? italiana. Una cameriera italiana, che si stia strano? A cameriere, uno e soci, qua cameriere. E che è? No. Una squillo. Nel senso di una... Ehi! Complimenti! È tutta un'organizzazione Ah, sì? a delinquere, la suocera e la figlia stanno d'accordo. sono Poi telefonate e dite la parola d'ordine. Qual è sta- Pippo Baudo e Capellone. Pippo Baudo. È un presentatore televisivo. In Spagna è più famoso Raffaella Carrà. mica mi può. E allora vi passa a bambole. Le bambole dice che volete fare? Insomma, e basta! Chiedo scusa. Ma che se ne importa uno da sta facendo? No, che cosa? Era interessante invece. Chiedo scusa, Notà. Sì. Chiedo scusa. No, prego. Non è questa la notizia. Lui si arrabbia quando parliamo di questa cosa. Chissà perché, Allora, notaio, noi abbiamo scoperto una cosa molto grave. Mamma mia. Gravissima. Mamma mia. Assai grave. Molto grave, ho capito. Molto grave. Noi, fate bene attenzione, Sì. abbiamo scoperto che Cico ha fatto morire nostra madre. Per non farla soffrire. Ha usato la morfina. Guarda. La tenevo sotto a mattonello. Ho capito! Oh, Ma che ripetete qua dietro? Cico, che dove? Ma perché sei tu che ripeti? Fa l'eco! Dimmi che era la voce mica faceva oggi, ma che si scende? Una cosa da pazzi! E ripete tutto! Ma è proprio, io non lo so. Ma veramente non lo so. Ma che stai prendendo in giro? Ah, vuoi finire ora? No, Oh. perché sto scosso, avete capito? Ho lo fai che sbagliare. no, cercate di calmarvi, capisco che siete scosso, però. Chiedo scusa. Fate pace, No, no, vabbè, ma non c'è bisogno della mano. Ci fate tengo, pace, ci tengo. fate guarda. Vabbè, facciamo pace. Scambiamoci un segno di pace tutti. Sì. Siamo in armonia. È finita la messa, ce ne possiamo andare? Che state facendo? Allora avete capito? Cico ha fatto no, morire ho nostra madre. No, Tere, Ma cominciamo un'altra volta, mo. Ho capito. Sicuro? Certo, perfettamente capito, la notizia è scioccante. Bravo, scioccante, dica belli parole che trovo, guarda. Belli parole, scioccante. No, per uno che non sa la lingua, dico. Ma quale lingua? Ma quello deriva da shock, questa parola. Non da sciocco, shock, Sì, da sì. K. Shock come stock 84. La K, il K, doppia K, K a macchina. Scappa senza SK. K, come dite K? Scioccante. Ma 2C o 2K? Scioccante. No, così scemo, scioccante con due C, 2C. perché viene detto in italiano. Se poi vuoi mettere fa una C e una K. Ah, si può fare? E dipende, così puoi scegliere, no? Avete deciso come si scrive scioccante? Sì? Volete che vi mando un insegnante italiano? Non lo so, ma che state facendo tutti e due? No, Io ho detto scioccante, ma Brava, noi l'avete abbiamo una detto proprio dissertazione su scioccante. Pensavamo che non sapevate. Vabbè. L'avete detto proprio liscio liscio. Liscio liscio. Bravo. Senti, ma che avete bevuto tutti e due? Niente. Ah, Scossi stiamo. scossi, troppo scossi. Allora, Se ho capito bene qua, Cico ha fatto morire nostra madre. ho capito. Poi, come si è scordato lei, avete visto? Cioè, Per non farla soffrire. soffrire, diciamo, se ho capito bene, è eutanasia. A noi ci ha detto che è stato lui. Beh, e che c'entra? Voi invece che dite? Io ho detto eutanasia. Lui dice che è stata la zia, chissà perché. Che ha detto? Ma voi perché quale zia dite? Antonietta? Ma che è sta zia? La sorella mamma? No, chi la Che stavano in contrasto? Ma che mi importa? E chi è Carmela? Ma chi conosce le zie vostre? Scusa. E voi è stata la zia? Non ho detto No. è stata zia, ho detto eutanasia. Ah, è una zia. No, è una zia. Sono due. Levate le zie. Eutanasia. è nata zia. Eutanasia. Eutanasia. Silenzio qua dietro! Non va a E bene. ripete tutto! Ma va. Este, è che vi ha. Non lo fai così. Ma come si fa? Sta roba.
O stai facendo una girata? Ma già non ci capiamo. che questa è diavolo? casa mia, però. Ho capito, è che dovete ripetere per forza a casa vostra. Ma che c'è in casa? Non è se così arrogante. Comunque, capite questa visto parola? che Arrogante. arrogante. Ma voi mettete a giro, come si scrive arrogante? No, ho detto a lui. Allora, visto che ripetete tutto, sapete che significa eutanasia? Una volta lo sapevo, non mi ricordo più. Stai zitto. Allora fate silenzio e lasciateci parlare. Ah va, fai parlare a noi che ci capiamo. Questo capisce tutto, quest'anno. Allora, vi spiego che cos'è l'eutanasia. Grazie. Visto che non sapete che cos'è. Una parola vostra, diciamo. Mia. Sta scritto sul vocabolario, se andate a vederla Si trovate. usa anche oggi. Si usa, È sì. diventata di uso comune, capito? Di uso comune, tranne qua che non sapete niente, vabbè, lasciamo stare. Comunque, eutanasia, vi spiego che cos'è. Eutanasia. Eutanasia. Ecco l'accento. No, senza accento, dove l'accento? Ah, allora congiunzione. No, attaccato. Congiunto le. Congiunto le. No, congiunto le. Eutanasia è tutta una parola. Senza la separazione. Ma perché adesso sta separate per forza? È tutta una parola. Dopo la E. Ma no dopo la E, durante la E, cioè insieme alla E. Eutanasia. È una tasia. È una da sì. Una tasia. No. No, ta Fiat, la Zeppela, si dice, no? Ma che tengo la zeppola in bocca io? Voi no? No. E come mai? E perché devo parlare così, no? No, pensavo che si diceva Fiat. No, non si dice eutanasia. Si dice eutanasia con la S normale. Ah, per evitare sto difetto, mo fanno con le denti. Ma tra poco non me lo faccio dire più eutanasia a voi, che spacchi 2 incisivi davanti. Com'è possibile che non mi fate parlare? State pazziando. Ma che sto pazziando? Com'è possibile? Allora, eutanasia. Sì, ho capito. La parola è semplice, eutanasia. Significa eutanasia. No, non significa eutanasia, vi spiego che significa, se no non significa niente. Allora, eutanasia sarebbe. Sarebbe. Noi. Vabbè, Sì e no. No, Potrebbe. sì e no, assolutamente l'atto. Chiaro? Il latto. Il Il latto per bere. Ah, un lattuccio. lattuccio. Un lattuccio. No, il latto è il latto. Il latte tutto al più. Le latte e... Il latte, il latto e lo atto. Le latte, le boatte. Ma che boatta! L'atto, L apostrofo atto. Ah, la posta. Eh. Ah, ecco, c'era la posta. non E c'era sapevo. come ve lo faccio capire la posta? L'atto! Come ve lo faccio la posta? Quando si scrive si capisce. Ma uno dovrebbe sapere l'italiano e lo sa. Dio mio. Allora, Sta sudando. Dio mio. Mamma mia. Vabbè. Ma mi fate del così? ma è chiedo una, scusa. è un'agitazione esagerata. esagerata. Che dobbiamo dire noi? Voi dite il latto, che devo dire io? Ci stiamo sforzando di capire e non diciamo niente. E venite qua in Italia e volete pure insegnare. Ma che un po' di tolleranza tra tutti qua. Ma che tra i tolleranza? popoli. Oh, basta. Non ho capito. Uno, sì. Ma che c'entra la tolleranza? Voi dovete capire che significa eutanasia. Uno non ne capisce e si arrabbia. Non è che non capite niente. Quando verremo da voi voglio vedere se E chi siamo- vi apre quando venite da me? Chi vi apre? ecco io. Qua vogliono venire, là no. Allora, adesso vi spiego. Eutanasia è l'atto inteso come azione, non come quello che si beve. L'atto è il vostro fatto di uccidere Di uccidere. una persona. Una. No, vabbè, anche due, non è quello il problema. Insomma, non si sa, è confuso. Si può fare pure una strage con l'eutanasia, va bene? Diciamo una parola in fase di evoluzione. No, non è in fase di evoluzione. La parola. No, la parola è quella, e quello significa di uccidere un numero imprecisato di persone. Poi che imprecisato. È imprecisato il numero, non la parola! Ma ha parlato con me un poco pure. Vedrà che sa. Ma non fate l'eco? Ma perché se parlo con te che cazzo? È che può essere che capisce di più. No, mi sento escluso. Vabbè, allora l'atto di uccidere alcune persone, avete capito questo? Ripeti. E fa così con la testa, avete capito sì o no? Ho capito. Ah, benissimo. Di uccidere alcune persone, però per non farle soffrire. È quello che ha fatto Sico con nostra madre. Come non sei già in fronte, è logico, lo sto dicendo da mezz'ora. Poi che ci siamo capiti finalmente. Ci siamo capiti, che c'è? Loro la chiamano eutanasia. Ma no, con sta zeppola a mucca, è eutanasia. No, ma scavacchi, è eutanasia. Mi raccomando la massima discrezione se la notizia arrivasse alla polizia. Sico subrebbe un processo che non corri, potrebbe sopportare. non precipitare, scandisci, se no non ti capisci. No, io capisco, Non lo vedi già come sta nervoso? Lo so, Si sente isolato. vero. Parla piano, parla. sto scosso, quindi ho parlato Madonna, veloce. l'ho capito che state scosso, l'avete detto 20 volte. Dite quello che dovete Non lo dire. fa sentire vabbè. straniero. Straniera, a me. Vabbè, lui, se la notizia arrivasse alla polizia, cioè arriva, è meglio. Non lo so, che volete dire? Arriva o arrivasse? Io dovrei dire arrivasse. E dite arrivasse, andiamo avanti. Vabbè, se la notizia arrivasse alla polizia, Cico potrebbe subire un processo che non potrebbe, ci mise troppi potrebbe forse.
Ma mettete in altre 4 o 5, tanto comunque non si capisce Il niente. succo qual è? Che Cico non deve andare alla polizia, deve andare in clinica. Non deve andare in galera. In galera, voglio dire, scusa. Ora, la domanda è questa. Ma che? Se particella scarupati, mettiamo Cico, noi siamo 3 fratelli, no da? Questo più corto so io, vedete? Se, guardate a me, guardate tutto il corpo. Se mettiamo Cico in clinica è facile, ospedale, poi noi vi scavalco 2, così e 3, così e 2. Noi 2 abbiamo comunque diritto alla nostra parte di eredità. Oppure con l'accento, questo senza accento, oppure il testamento viene invalidato. Che sono sti mosse? Ho mimato. Perché state facendo questi gesti? Ho mimato. Per fare cosa? Per farvi capire. Con i gesti tutti sbagliati. Perché tutti sbagliati? Ma che mosse avete fatte? Se abbiamo diritto. Diritto? Cioè, no Stuart sarebbe. Alla capito. nostra parte. Parte, come sì. si può fare? Parte. Aspetta, Parte. Ho Che capito, il il trenino. Che uno saluta. Di eredità. O il testamento. 2 parole, testamento. No, è fluido, testamento. Ah, unito. Viene. Invalidato. Questo non l'ho capito. Quando uno rimane invalidato. Hai fatto sciangate. Sciangate, chi è nato con... O sciangate è quello dei cinesi che si buttano in mazzarello colorato e devi pigliare una alla volta senza far muovere. Quello là si chiama Shanghai. Shanghai è passato remoto, chi c'è sei? Ignorante. Io Shanghai, io l'ho capito. Sì. Shanghai, io Shanghai, tu Shanghai sei gli Shanghai, non è una cosa. Shangassimo, come dice. Cose da pazzi. Avete capito? Ho capito, io voglio sapere solo una cosa. Dove ha studiato l'italiano, vostro fratello? A stessa scuola mia. La quale scuola ha chiuso definitivamente dopo di voi. Sì. È fallita? Me l'immaginavo. Ha chiuso quella scuola. Ha chiuso quella scuola. L'hanno chiusa. Chi ha chiuso? L'hanno chiusa. Comunque la domanda era chiara. Che è successo? Perché mi vuoi? Non posso dire. Mi non fai ho i capito. segni, mi fa. Mi hai fatto un segno. Gli faccio i segni. Mi hai fatto un segno. Come sta? Non è che se... Commissario. Ma questo è stato al meglio, commissario. Sono scosso. Ho capito. Sono scosso, commissario. Cose da pazzi. Siamo scossi tutti e due. Ho capito, state troppo scossi. Vedete di fermarvi. Dottore. Mamma mia. Troppi commedia. Troppi commedia. Con me. Allora, Tutti insieme. Dio mio. La domanda era chiara. Se mi posso permettere, i gesti facevano schifo, va bene? È opinione vostra. No, è Noi opinione. qua in Italia così gesticoliamo. Ma in Italia dove? A Napoli. A Napoli, comunque, la domanda era chiara, la risposta è Se semplice. possiamo mettere i cighi in clinica. England. Vabbè, allora, le volontà della persona che ci lascia sono da ritenersi puramente di obbligo morale, quindi non giuridico. Mamma mia, che brutta cosa che avete detto. No? Ma brutta che? Ma questo è grave assai, Ma grave chi? Ma perché fai il presunto? Ma che conosci lo spagnolo? Capisci lo spagnolo?
E allora che ti impressiona? Mo se lo spiega in italiano e sarà una fesseria. Magari non è neanche la risposta qui. Mo la risposta arriva, ha detto la premessa, no? La premessa in spagnolo, mo Sì. la sostanza la dite in italiano. Io ho detto una premessa spagnola. No, date che siete spagnolo, ho detto forse... No, ma voi chi vi ha detto che io sono spagnolo? Voi avete parlato spagnolo appena siete entrati un quarto d'ora. Avete raccontato prima la barzelletta, avete riso solo voi. Io raccontavo Siamo la arrivati barzelletta. qua e abbiamo fatto un raccoglimento che si è capito povero e qua avete detto, non ci pensate, ballate, in Spagna balliamo, ballate. Ah, ma capisco dove nasce abbiate pazienza, Ma dai. che abbiate quando ho detto hablate? Qua l'avete detto! Ma che paura, che è quando l'ho detto? L'avete detto, no? Sì, l'ho detto. L'avete detto, e allora basta. No, che basta, che pazienza. se uno dice hablate è spagnolo. Ma uno che non è spagnolo non è che va a casa della gente che già hanno l'esaurimento nervoso e si mette a parlare spagnolo. Hablate, mangiate, parlare, hombre, sta vista. Ma che ha ragione? No, non ha ragione niente. E come no? Ma mica sono entrato a cavallo di un toro qua dentro io. Qui c'è bisogno di parlare. Io ho si detto capisce? solo hablate. E perché l'avete detto? Ma così, per fare una battuta. Ma in spagnolo? Ma non qua lo tengo a vostro fratello. In spagnolo. E perché proprio in spagnolo? Perché sono stato 3 giorni a Ibiza quest'estate. E questo è un altro problema. No, che problema? Che siete andati a trovare i parenti a Ibiza. Questo è un altro problema. Qua parenti. I parenti voi, sai in Spagna? No, io non ne ho parenti in Spagna. Ah, quindi solo voi siete spagnolo, diciamo. Ma state scherzando? Capito? Stefano, Ma cos'è uno scherzo? ho capito tutto. Sono morti tutti i parenti, mi dispiace. Ma chi è? Ma la Siete andati faccia... al funerale? Ma qua al funerale sono vivi i miei parenti. Oh, E come si sono salvate poi? Non ho capito. Ma da cosa? ma perché c'è stato l'attentato? A chi? Ovvero? Ma cosa? E ovvero? come, dove l'hanno messa la bomba? Raccontate. Ma che è successo? Non so niente. Ma Che dove sta- sono scappati? Ma chi? I parenti, dove sono scappati? Perché ci hanno messo la bomba? Ma dove gli hanno messo la bomba? Non lo so, sotto la casa. Ma perché dovevano mettere la bomba? Telefonate o telefono che le un numeraggio che Ma voi verde non che sapevate mettono niente? là? Un numero verde la bomba? Non sapevate niente voi? Ma che cosa? I miei parenti stanno a casa loro e stanno bene. Mi Bene, auguro. cioè, quindi non è saltato il palazzo. Ma quale palazzo? A Spagna! Ma che c'entra la Spagna? I miei parenti stanno in Italia. Che fortuna, meno male. Ma perché che fortuna? In vacanza? Sono italiani. Chi? Terrorista? Mo tra poco fa diventare italiani gli spagnoli, pur di non capire. I miei parenti sono tutti italiani. E tutti? Tutti. Mancano un nonno, una nonna, Niente, una manco uno zia. spagnolo in famiglia. E allora perché voi siete spagnoli, non si capisce? Gesù, io come... Ma non è che state in incognito, Ma incognito... che non si può sapere. No, dai, dite la verità, Vabbè. perché non Ah, i parliamo. tasse, sui tasse. Vabbè, che ho non- capito tasse- tutto, sentite, io non posso Monte perdere- Carlo? Sì, a Monte Carlo. Mo cominciamo con Monte Carlo, mo. No, che andate a Monte Carlo, che là non si pagano i tassi. Vedete questa Che Dovete devo stare fare con 6 questa mesi pezza all'anno della a pezza Monte della Carlo. cucina? Dovete stare 6 mesi all'anno a Monte Carlo, se no va a io vi chiappero. mando 6 mesi all'ospedale, se no mi fa... Senti, mo vi faccio vedere i documenti e... No, non cacciate i documenti in questa casa, fa amore di qua, se cacciate una patente si apre una pizzeria davanti a voi. Fa amore di qui la pizzeria, la vedete qua davanti a voi che ci sta? Non la vedete che ci sta? Guardate, E piano piano che ci sta un muro. il forno a legna! Non lo sentite il calore del ceppo che brucia? Assolutamente. Io non so come siete abituati in Spagna, no, da Oh! Un'altra volta con la Spagna! Ehi! No, sai, la deve smettere di dire che io sono spagnolo, guarda. è vero. Mi guardi negli occhi. Non lo devo dire. No, lei deve dire la verità. Io sono italiano, lo dica. Io sono italiano. No, io sono... Senta, dica che io sono italiano, lo dica. E fallo contenti, ah. Ma che fallo con... Io Non sono mi italiano. Siete italiani. Ma come l'avete presa questa fissazione? Per aver detto hablate, Che come lui mi mi è venuto in testa? suggeriva, lui diceva... Non suggerite voi. No. che vi ha Io detto sono un italiano, nato in Italia, da genitori italiani, vivo in Italia dalla nascita, 3 giorni a Ibiza e divento spagnolo. Non può... Ma che non mi trovo più? No, che... Ma state a posto vostro? Scusate, l'avevo visto... E si è messo addosso. Sentivo un calore, sentivo. Mamma mia. Mi credevo che era il forno, mi credevo. Hai visto, poveriello? Poveriello! È cambiato. Madonna che paura mi sono messo. Avete sentito il calore del forno, no? Per un da? attimo ho detto, mo mi giro e lo vedo. Ha sentito il L'ho calore. sentito forte. Benvenuto tra noi, no? Da? Nella famiglia. Ma diciamo. chi vi conosce a tutti e No, di due? quelli che sentono il calore. Vabbè, sentite. Ci volete dare Madonna, questa mi risposta? levate solo una curiosità. Sì. Ma siamo sicuri che Cico è l'unico che non sta bene in questa famiglia, è vero? Pure voi state... No, io sto scosso. Scosso, cioè me lo dimenticate. E voi invece siete una bellezza, devo dire, complimenti. A me mi salva la musica. Io ho figurati. scritto un brano. No, prego. Io ho scritto un brano per Sanremo, daga. Un brano? Non l'avete sentito ancora? No, non sento Sanremo. Non l'ho pubblicato.
Non l'avete pubblicato? Pazziata da. E pazziata da. E pazziata da. E pazziata da. Pazziata da. Pazziata da. Pazziata da. Pazziata da. Pazziata da. Wow, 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 wow. Olè, l'ho spagnoleggiato un poco per voi. Mo spassionatamente mi dovete dire che cosa ve ne pare di questo pezzo. Ma proprio senza peli sulla lingua. Ma sinceramente proprio? Sinceramente, vi ha preso al cuore? Ma pigliato lo stomaco, che è sta porcheria? È il mio brano per Sanremo, secondo me saranno successi. Secondo me è l'ultimo anno di Sanremo, se esce sta canzone. E dopo che fare? Siamo lavato nato pensiero. Allora non dà. Mamma mia, che schifo, santo Che Dio. volete fare? Come vogliamo fare con Cico? E come vogliamo fare con Perché Cico? capite, Io venga la musica, io mi aspetto un futuro Mamma- radioso. Sì, giusto. Diteci. Diteci, voi non capite, come faccio? Allora, Cercate di parlare più semplice. italiano. Perché come ho parlato fino a mo'? Ma comincio un'altra volta con la Spagna e passo un guaio oggi. Andiamo, fallo parlare, Stefano. Basta. Allora, in altre parole, visto che fino ad ora non ci siamo capiti, Bravo. la condizione di cui sopra. Ah, Ha guardato sopra? Ha guardato sopra. Lo sapevo. perché sopra tu dove guardi? Sotto? Ma di cui prima? Ah, vedi, sopra. però. Sopra nel senso di testa... Oddio mio. Vabbè, quella cioè che vi obbligherebbe a vivere con vostro fratello Francesco. Cico, Cico. E da ritenersi semplicemente, come posso dire, semplice, un desiderio della defunta, che voi due potete rispettare o meno, senza per questo cambiare in alcun modo la legittima possibilità di dividere il patrimonio secondo la legge. E cioè 3 parti uguali ai 3 discendenti diretti, quali che siano i loro comportamenti. Ma questo è meglio con la mamma, eccetera, eccetera. Come si fa? Quello non so. Questo. Sapete fare questo? No. Guardate come si gira il braccio. Il braccio sto. Sì. Dai, oh, guardate qua. Guarda. E che le fai? Sì, che? No, è perché tu un brodo. Fai quelle cose. Io ci ho fatti Eh. cerchio e dritto, cerchio e dritto. Vabbè. Sapete fare? Sì. No, non lo so fare. E chi le fa karate, attenzione. Sì? Che cintura siete? Marrone. Mamma mia, complimenti. Chiaro. Marrone. Comunque, vabbè, sono giunto a una conclusione. Nella vostra famiglia si è sviluppato tutto tranne il cervello. Credo di aver capito. Non ho capito. Non avete capito, tanto che c'è bisogno che quando mai avete capito? No, è una novità che non avete capito, non capite niente, quindi. Allora, non dà. Tutto La a posto. risposta. Ma basta con i giochini, la Certo. risposta. Perché avete fatto qualche altra domanda che mi sono perso? No, la domanda è: se mettiamo Cico in clinica, abbiamo diritto alla nostra parte di eredità? Madonna, ma cominciamo un'altra volta. Come ero fatto le pupazze? Parlo io allora, com'è? Allora. Avete capito quello che ho detto? Io la risposta l'ho data. Sicuro? E c'è, questo non sono sicuro. Non avete capito? La verità? Sincero? Ma c'è bisogno. No. Voi avete capito? Nella prima parte mi sono distratto un po', te lo giuro. Che avete capito della seconda parte? Eccetera, eccetera, eccetera. No, dai, spiegate più facile, abbiate pazienza, perché siamo agitati. Non avete mi era capito? mai successo una cosa del Ma genere. manca a noi. La prima volta veramente. E chi vi chiamava un'altra volta? Certo, Ma, certo. E chi ci veneva, dite, piuttosto. Ma è questione di principio che vi voglio far capire. Bravo, dovete. Quello Sì, sforzandovi uno impara la lingua. No, voi dovete imparare proprio a capire. E noi dobbiamo continuare a parlare così. Sapete, quelle full immersion. si Full dice in immersion, inglese. sì. Tra poco ve la faccio io nella vasca da bagno, la full immersion, a tutte e due. Voi uscite da qua che sapete parlare. No, io esco da qua che dalla finestra, se non la finestra. Allora. Dunque, vediamo se ci capiamo così. Questo è più facile di così, non ci riesco. Allora. Esord. Pesetas!
No, io passo un guaio con vostro fratello. Le lire! Che sono sti pesetas? Ha detto le pesetas? No, dai, però pure voi siete un attaccabriga esagerate, però. Che significa? Quello ha detto le pesetas, si cominciamo un'altra Ma volta. l'ha battuto fa. Non fate battute spagnole. Vabbè, non la faccio Non più. ho senso dell'umorismo. È chiaro? Allora, Mamma mia. esord, le lire italiane. Va bene? Sì. Ve li potete. Le lire ve le potete, scusate, no, dai. No, i sord ve li potete. No, vedete le lire? No, ho detto dopo, era un Le inciso. lire ve le potete. I sord ve li potete, le lire... Ve li potete. Le lire ve le potete. Ah, tu. Aspetta, le lire ve le potete. Tu. Sol... Oddio. No, dai, l'euro com'è poi? Non ho capito. A capire la consecuzione è difficile, muovermi è una cosa difficile. Vabbè, va bene lo stesso. No, ve li potete. semplifichiamo. Esord, ve putite, Tronco. tronca, piglia. Oh, abbiamo diritto alla nostra parte di eredità. Bravissimo, però c'è una piccola postilla che aggiungo io, sì. Ve ne dovete comprare tutte medicine, tutti e due. Ma chiedo scusa, no dai, ma il nervosismo da dove nasce? Voi fate Da che dove? siete spagnoli. Ma che voi c'è di- spagnolo, l'altra volta. Ma che c'è di male a essere spagnolo? Ma lo sapete che Napoli è stata dominata dagli Che spagnoli? anche dai francesi, allora. E infatti chi mi piglia per francese, chi mi piglia per spagnolo. Sì, sono nato con Demolo, Bravo. che c'entra? Ma infatti, voi dove abitate? Ma non dite sciocchezze. Voi scusate, per curiosità. Ma voi dove abitate? A Napoli. Bravo, a Napoli dove? A Napoli, Napoli. Sì, ma a che parte? Bravo, a che parte? Che parte in che senso? La strada. Via Roma. Si chiamava Via Roma. Ha cambiato, un sacco Sì, sì. di tempo. Ah sì? A Bassolina la cagna. Ci pare, no, No, prima. prima. Vabbè, lasciamo stare, che comunque non c'è niente di strano. Non si chiama più Via Roma, si chiama Via... Via non si è capito. Vabbè, Via Toledo. Vai, aspetta! Che c'è? Via Toledo! Quartieri! Spagnolo. Ah!